Voglio buonasera, scusate il ritardo, ho fatto 5 minuti di ritardo a grande casa Caruto, proprio incredibili, nonostante io mi sia preparato mezz'ora fa. Cioè, belle e buone calcio combinato. Vabbè, si è bloccato il computer, aggiustare a via cose sempre, diciamo, vabbè, solite più o meno che capitano. E che volevo dire una cosa, cazzo volevi, no, volevo dire una cosa prima di cominciare, però m'aggio un po' imbrugliato e non m'aggio scordato che era fa, perché poi m'ha scordato carica batteria lo computer, subito a più carica batteria, un casino. E niente, voglio, spero che sia vero e buono, su fatto la webcam ma sta grippando a me, perché praticamente ha fatto video prima convinto che stavo facendo il video in HD con questa nuova webcam che ho, ma praticamente non lo stai facendo nada a voto, perché mi ero scordato che era fa tutto un passaggio che in capo a me l'era fatto, no? E quindi vedi che figura di merda che ci fatta, poi me ne sono accorto dopo, ero solo io perché, cioè, come si può fare? Poi che è una casa caruta, ovviamente, queste sono cose che dimostrano la casa carutaggine veramente che è dentro di me. Niente, voglio magari stasera si mette giù, bello e buono 41 spettatori, mai visto, cioè mai visto. All'epoca si vedevano 41 spettatori quando facevamo le live diciamo, più o meno in estate, va. Però fino a poco tempo fa siamo scazzi a scema, no, no, non che voi siate, però erano più pochi, diciamo la verità. Però mo giusto sarà il clima festivo ancora, i residui delle feste, oppure il fatto che giustamente rimane a scuola, cose, quindi è stato scialando malamente, e quindi ne siamo molti di più. A me mi fa veramente piacere, voglio, perché è il mio piacere. Poi, anche se siamo pochi, per carità, però quando ne si mette uno si trova più sfizi e cose. Allora, stasera, come vi ho detto nel video di Facebook, ci sta alle verso le 10, entrerà in da live, noi vogliono che siamo Lorenzo Calvani, che ho conosciuto 2 o 3 giorni fa, non mi ricordo, forse sabato, che mi iscrisse sulla pagina e su giorno abbiamo fatto una bella chiacchierata, ci c'era un po' a chat, abbiamo parlato un'oretta, perché su giorno pure si fa i video e poi che cazzo, perché ci troviamo con queste stesse cose, bella chiacchierata, diciamo, e ci lo invito in live, perché approfitti del fatto che sto facendo queste dirette con diciamo il secondo tempo, diciamo, chiamiamolo secondo tempo, dove c'è l'ospite e quindi come un video perché mi è simpatico, così a parte ci conosciamo e poi ci facciamo una chiacchierata e cose. Quindi voglio 54 spettatori, magari, ma stasera è stato 55 addirittura. Passo subito ai saluti perché voglio, a parte il fatto che diciamo grandi spese per me, voglio mi hanno scattato un telefono nuovo e sono troppo contento, voglio, lasciatemi condividere con voi questa gioia perché voglio ma da credere, io tenevo questo telefono a casa, cioè che è un cesso, ma un cesso, cioè questo qua praticamente voglio ma da credere, non riuscivo più a chattare in coppa a Facebook, non sapevano le pagine, non riusciva a scrivere un messaggio, ci metteva 3 ore, la gente diceva, c'era, ma che mi stai scrivendo? Invece alla fine magari era fa solo un pollice oh, e ci metteva 3 ore. Poi sono stato proprio, non sapete la liberazione, no? Che aiuta a cattarmi su telefono, cioè, che non è il massimo, cioè per carità, a me mi piace, però non è un iPhone, non è un Samsung, però perlomeno mi fa efficacia, cioè, mi fa andare veloce, cioè, non ho mai provato questa emozione di fare una chattata veloce con qualcuno, oppure che ne sa, ci fa una fotografia e ci manna uno in da 3 secondi, cioè ci mette mezza giornata per mandare una fotografia a uno. Quindi voglio, ma volevo condividere con voi questa gioia di aver comprato questo nuovo telefono perché veramente so che è emozionato e quindi però mi collego a questa cosa che volevo uscire solo per telefono, però voglio finalmente posso salutare senza che c'è in coppa la pagina di Facebook o break salutano, ecco, o posso fare direttamente a coppa telefono, cosa che prima mi riusciva difficile perché passivo là con meno strunzo 3 ore con stu cessi telefono, quindi questo lo posso fare. Allora andiamo a vedere chi era che mi ha scritto in privato, che se lo fa salutare, chi è chi? Ah, Antonio Nicotera o Nicotera, non mi ricordo, mi ha scusando, non mi ricordo l'accento dove si mette. Fabrizio e poi famiglia auguri per il compleanno, grande Antonio, sì, Antonio compleanno suo, no?
Ah no, perché no, perché mi ha ricordato che ieri era il tuo compleanno, allora a tutti i giorni voglio poi fare dei compleanni, quindi ma pensavo che già te l'hai fatta, ho detto, ma chi è poi una casa caduta? No, e invece auguri a Antonio, che fa 50 anni fa, fammelo sapere, comunque ti saluto e ti faccio gli auguri, poi c'è sta Alex Sabiese da Castellammare, grandissimo tifoso della Juve Stabia, non della Juve Stabia, che è diverso, e grande lo saluto, poi c'è sta Pascal, vabbè, Pascal Martusci, la casa caduta, che è immancabile, Daniele e Michela, che dice Dani, che poi sarebbe Daniele, amico mio, non vedo l'ora che inizia la live, mi raccomando, salutami, saluta pure a Michela, e tu le saluta solo a te, perché se già stai dicendo che il profilo lo usi sempre tu, di solito chat a me e te, invece che stasera stavo, cioè, non lo so se c'è Michela, comunque la saluto pure a lei, ma raccomando, fammi un saluto in HD, voglio, io spero che mo si stia vedendo bene, perché effettivamente nella diretta dovrebbe essere che si vede bene. Poi voglio salutare con un abbraccio, veramente lei lo sa perché, non lo dico qua perché non può fare caso, a Marianna Iodice, veramente ci mandano un bacio, un abbraccio perché ci vuole. Chi ci sta? Manu Muto, grande Manu Muto, che parecchio che andava Manu Muto, Manu Muto, oggi si chiama così, non dice niente, ma non è, mi saluti, ti saluto, grande Manu, passiamo a... Simone, grande Simone pure lo ringrazio particolarmente perché ieri mi ha fatto un documentario, voglio da credere, un coppa YouTube di un'ora e mezza, ma proprio bello, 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 ma non un documentario l'animale, per carità, che poi mi piacciono pure gli animali, nel senso i documentari sugli animali pure sono belli, ma questo non era sugli animali, era una cosa molto bella, voglio, una cosa voglio fare la palla tanto, però era una bella cosa. Che dice saluto, no, non mai ti saluto, ma poi io saluto stesso a Simone. Poi ci sta più caga mio cazzo, eccolo qua, lo faccio vedere veramente. Lo mette pure a fuoco a caga mio cazzo, perché non so se lo metti a fuoco, grandissimo caga mio cazzo, io lo voglio veramente bene perché lui, lo sapete, oramai è un pezzo, diciamo, che non può mancare nelle live, la sua telefonata, che arriva un po' prima rispetto agli orari soliti che lui più o meno si fa sentire verso 10, verso 10 e mezza, più o meno. Questa sera magari ha da fare, a cacugazzo a coccorunato, quindi ce lo caca in anticipo, è grandissimo caca mio cazzo, e lo saluto. Poi ci sta più Giacomo Sebillo, lo saluto pure a lui, Francesco Marchetillo, e poi c'è sta più e nessuno più, ecco qua. Allora ci siamo, ma perché ci sta un po' YouTube collegato, voglio 60 spettatori, stiamo spaccando, allora è l'HD che chiama, diciamo, che chiama lo spettatore, allora voglio, è giusto così, vabbè, non capo a me, voglio fabbricare l'HD, comunque allora ci sta, aspetta, fa male la voce qua, chi è? Eccolo qua, la voce. Bene, no, perché come ben sapete chi segue le live, quando io arapa pagine YouTube per vedere i commenti, mi parte la voce mia, coppa che la da pagina, che meno male mi ha già abituato oramai a sentire la voce mia registrata, perché per molti è un trauma sentire la propria voce registrata, per me oramai mi ha già abituato, tengo una voce cessa e purtroppo lo accetto e quindi ci convivo con questa cosa, quindi spero che lo farete anche voi, perché effettivamente poi uno più si sente, più si abitua, capisce che ha una voce cessa e quindi si sta. Quindi, vabbè, comunque chi ci sta collegato un po' a YouTube, andiamo a vedere grande Gabriolo, Frank mi saluti, grande Gabri, Frank che casa Caruto risponde sotto Jack con la frusta, che effettivamente sì, una casa Caruto, voglio capire, spero che tu stia scherzando, dopo anni si mi stai chiamando ancora Frank, cioè capita, perché qualcuno che ancora mi chiama Frank, però voglio, mamma, cioè, ecco, come già fa? Cioè, oramai pure in di canzone, quando di parodie, cerco sempre una frase dove dire cerrone, per far capire che io sono cerrone, mannaggia, pure quando c'è a Tug Life, c'è io sono cerrone, proprio perché proprio a bucchinare, no? C'è così, per chi non lo sapesse ancora che io sono cerrone, Frank, era Frank, è nata persona, Frank e cerrone, purtroppo perché là è, qualcuno non l'ha mai capito, qualcuno credeva giustamente che era Frank no, Frank Cerrone, cioè tutti capito come Frank o nome e Cerrone cognome, non è così, e che va già visto. Vabbè, comunque, Jack con la frusta, che io non ho mai sentito e ho l'onore di leggere questa sera per la prima volta, si chiama così questo account, sera Cerrone e tutte le altre case cadute della diretta.
Sono Domenico Iaterosa, no? Allora, i cagnati account ma sei sempre tu, e purtroppo dal telefono posso commentare solo con questo account, ecco qua. Mannaggia che la latrina era la mamma YouTube, che è sempre menzionata, per chi non lo sapesse, nelle nostre live, e diciamo è quasi diciamo, la madrina della la mamma YouTube, insieme alla mamma di Facebook, che però è solo una cosa di Facebook. Allora, chi è chi sta capo, chi non legge proprio, buonasera a tutte le case cadute, Antonio Iaccarino, chissà perché dice Gennaro Di Costanzo porco MD, e non si dice, stai bestemmiando, no? Non mi sembra il caso di bestemmiare. Mary Oliva, grande, buonasera amico Fabrizio, e ancora buon 2016 dalla Uoglio Production. Lei si chiama così perché Mary Oliva è a sfottuoglio, per chi non lo sapesse, solo olio quello buono. Grande Mary, a te e a tuo padre, che so che vedete le live, e quindi ve lo saluto pure a lui. Black Horror 97, ma esistono i messicani, esistono anche i Ronaldo Gatti, voglio dire, veramente, che sono battute che io veramente odio e non vorrei che nella mia live, nella nostra live, ci fossero questo umorismo aiuta. Yeah, non si può sentire strusati, io la ripeto giusto per far capire proprio il personaggio. C'è Roma, esistono i messicani, attenzione alla parola messicani, esistono anche i Ronaldo Gatti, voglio dire, veramente. Lascio veramente un velo pietoso su questa cosa. Antonio Donofrio, Cerruti buffato come un porco in defesso, sì, voglio già essere sincero, sì, però con una certa moderazione, non è come ha esagerato proprio a si squartare, sai, clicco. Ho mangiato, però non mi sono squartato, vi dico la verità, pure perché, che cazzo, ma non si può fare sta storia, pure perché, che cazzo, già non è che sto sic, comunque tengono pochi panzi, poi a come magno, comunque tengo anche 33 anni quasi, allora sabbia fare a bocchini panzi prima di tutto. Poi sa buffa, già tengo la capa rossa, la capa roto, sa buffa a capo, cioè, pare proprio veramente l'omino la Michelin, e non mi sembra il caso di stare lì a squartare, non è così più, cerchiamo di andare piano col mangiare, fino a mezzo si fes che non ci più. Comunque chi si chiama Leviathan Mike, cioè non riesco a smetterti di guardarti, ti ho scoperto qualche giorno fa e piano piano mi hai inculcato il sacro culto dello sparagno e sono fiero di questo, ma io sono fiero voglio una cominciare a ficcare, ma dopo a Facebook che veramente sono, cioè, stasera sono di buon umore, non mi faccio venire 5 minuti all'anno e la bocchina della mamma e chissà, perché io lascio fare Pietro Antonio Esposito, veramente mi dispiace ma signor Esposito, però veramente un figlio maleducato. Che stai dicendo? Su fatti di Mike, poi mi disturba dice solo Gianni Bello Momento che dice che io gli ho inculcato il culto dello sparagno, ma io sono veramente contento di inculcare questo culto ai giovani, perché i giovani di solito sono chi la spendono di più, così, non sono molto oculati dal punto di vista, no, scherzando certe parole, inculcati, oculati, però senza doppi sensi, ecco, cioè non hanno questo senso dello sparagno, chissà, spendono, spandono, invece che a dire la quando io mi sono esposto da questo punto di vista del risparmio, comunque non sono solo in questo diciamo, credo del risparmio, ce ne sono anche tanti. Infatti, non so se vi ricordate, 2 o 3 live fa c'è Stefano Guaglione che addirittura fece i 10 comandamenti dello sparagno, più o meno, cioè le 10 cose, 10 regole, cioè proprio tipo un regolamento per sparagnare. Le leggemmo qua nella live, poi ognuno metteva la sua. Veramente fu una puntata molto interessante e vi invito a andarla a rivedere 2 live fa o 3 live fa, non mi ricordo, come si parlava di sparagna proprio massiccio, a Gicciavita veramente fu una puntata molto interessante, roba che ne fa pure Piero Angela, suo figlio Piero Angela oramai penso che sarà morto, non lo so, un figlio però, un figlio ha preso le... e quindi posso fare sempre gli stessi cocchi, perché a me fa piacere che lui faccia Pompei, Ercolano, però ogni tanto se fa pure sparagna sarebbe bello, ci vorreste tutte quante, secondo me. Allora, Domenico Mare Chiaro Miele, buonasera Cero, dopo tanto tempo finalmente una live, grande Domenico Miele, fare il cognome tu, ma per fare la canzone di Gigi D'Alessio, vabbè, mi hanno fatto lui, c'era un chiamo buono, un minuto di ritardo, oggi mi da scusa, anche 5 ne ho fatti, ma mi da scusa, Antonella Lella, ma qua HD sta webcam mi ha chiamato quel cazzo cam, no, perché, allora, vi dico una cosa,
durante la live, se non si vede bene, non è colpa della webcam, no perché mo tenga la webcam e me la voglio difendere, ma perché è un fatto di connessione, quindi giocare tu, cazzo, cioè, non è colpa, io mi dispiace, però piano piano, cioè, mo, a webcam, o telefono, andiamoci piano, piano piano arriverà pure la nuova connessione, però una cosa a voto perché poi a finire che non mi facete sparagna niente di più. Antonio Donofrio, ti seguo da quando hai fatto il video nel negozio Slap a Pianura Tarriguard, ma stai parlando forse di È sciso mostro, stai parlando, cioè, proprio, stiamo parlando proprio agli antipodi, quando vero secondo me l'HD non esisteva nemmeno. Allora, scusatemi un attimo, voglio dire una cosa proprio per sfizio. Poi 84 spettatori, penso che, non lo so, secondo me il festival vi hanno dato alla testa, mi fa molto piacere, avendo 84 spettatori. Voglio dire una cosa, a quelli che sono, diciamo, su Pierchi, no? Quelli che sono di più, che non sono mai, hanno mai assistito a una live, perché non lo so, che cazzo, verità, la live tutti i lunedì siamo qua alle 21:30, veramente ci fa piacere se state pure voi, non fate gli occasionali soltanto per queste feste, ma venite, a noi ci fa piacere, per carità, stiamo bene fra di noi, lo devo ammettere, oramai si è creata una comitiva, un gruppetto che tutti i lunedì ci vediamo, riusciamo a, non so, voglio, non mi chiamate a Facebook, la voglio bene, perché veramente mi facete distrarre da quello che sto dicendo. Poi chiamano casa caruta, che poi con i sacci, mi cagano proprio, all'anno per il caso caruta, come faccio sto voluto, allora, giusto due, figlio che sono arrivata, e poi già in coppa a Facebook e già fare cose di sci, ma già lo acquisti, faccio come la Davote, la Davote tu cancellai proprio a uno in diretta, lo cancellai proprio, quindi mo te cancello pure a te, all'anima la bucchina sorda, eccolo qua, mi chiamate, voglio, perché sennò uno chiama, cioè uno sfizio a te, ma proprio la gestione la faccia, mi dicono 40 anni, mi mette a fare sti come a pesce, voglio capire, ma dicono 40 anni, mi mette a fare sti chiamata così, a pesce. Allora, Gilad, grazie per i complimenti, e grazie per mi chiama in diretta, logica da dice mamma te è già, non mi fa incazzare. Allora, però ti voglio bene, per carità. Già, ma pure chi se mi chiama, ha già lo a Facebook, cioè pensa che si mi arriva, ha già lo a Facebook perché che stai, la domani ci stava la voce, ma non c'è molta fama, per sapere, no? La voce bella e buona, mi sentivi via, penso proprio a che livelli casa caro tu stava. Comunque esci da Facebook perché mi sembra la solita storia. Allora, ma avremmo ci perdere pure il filo del discorso di quello che stavo dicendo, non so cosa stavo dicendo, però. Allora, aiuto. Allora, a mamma chiste, io la faccio di Salvatore Cozzolino, la trovate a casa Cozzolino e fa veramente delle belle cose. Allora, Sonny Crockett, ce lo sei bello questo pigiama stasera, ma non si sente l'audio. Non lo so, cioè, che va a dice perché qua stiamo collegati, cioè, tengo questa webcam appunto nuova, che tiene due microfoni collegati vicino, proprio a livello di buchinare veramente, quindi mi pare strano, sto anche con un certo tono di voce, sto cercando, non lo so, comunque io cerco di, non so perché si sente, allora, chi è qua? Sonny Crockett, ci raccontaci quando andavi al cinema Arcobaleno, al Vomero con Damiano e o Cerullo, addirittura, allora Damiano fosse Frank, poi, che non so per nessuno fatto, ma Damiano è Frank, perché io si chiama Francesco Damiano, però Cerullo te l'ho inventato proprio perché non l'ho mai conosciuto nessuno che fa di cognome Cerullo, forse Cipullo, ma non si è mai avuto cinema insieme, quindi e poi su fatto quando andavi da fissi solo, no scusami, no, a chi mi stai chiamando coppa, allora io a calama la voce, il cellulare, e purtroppo mi cala la voce il cellulare, che si è fatto, qualcuno è fatto a pesce, comunque Michele Massa, dopo 700 live YouTube mi fa commentare, mi fa piacere perché capita a volte che non si riesce a commentare dal cellulare, purtroppo non si è mai capito la vera ragione, perciò poi nacque anche lì forse un po' la madre di YouTube, nacque da questi piccoli problemi tecnici, però qualcuno riesce a farlo, qualcun altro non riesce a farlo. Comunque, Alex Sabisi dice Frank, ultimamente vedo in giro solo buste dell'MD, ma poveri, caso diventato tutto Casaluto e vanno sparagnando. Allora, PS, sei invitato ad un pranzo offerto da me quando vuoi ti aspetto. Ma io venessi pure rimane perché tra l'altro mia moglie non ci sta in questi giorni, quindi veramente su un guaiato, quindi andrò
mo c'ho a mangiare pizza e pizzelle mie savi perché poi sono pigro, mi fa di cucinare e cose va. Vanessa a casa tua, ma purtroppo tu sei a Castellammare di Stabia e non mi paro quasi perché veramente, a parte che sono cappella, poi per venire a Castellammare ci vorranno 5-6 euro i biglietti e quindi non mi conviene. E, Luca Schicce, no, grandissimo Luca, c'è Roma, se qualche volta preparo una parmigiana di melanzane, te la vieni a mangiare pure tu, oggi magari mi state invitando tu a casa, io accetto volentieri, però in zone limitrofe a pianura, e in questi giorni che non c'è mia moglie, accetto proposte di pranzi e cene, così, che sparagnano, ma serie, e poi sparagni cucinare più che altro. Comunque sì, che volevo dire, Lucas, tu pure stai a casa a Bascia, a Ercolana, mi ricordo, quindi non mi sembra il caso, zone limitrofe, accetto pranzi e cene, è buono sul fatto che stasera faccio salato, così lo dico e mi faccio tutta una mappa di viaggi a mangiare, sì, chi sono a posto per una riunione. Mario Gloria, c'era dopo 2 o 3 minuti che si vedeva e si sentiva una chiave che finalmente si vede bene, meno male, grande Mario mi ha dato questa notizia, voglio ricordare che fra 5 minuti entrerà questo ragazzo di Roma, per chi non l'ha seguito all'inizio della live, che come ospite, perché veramente poi è una casa caduta a livello di grattacielo di Dubai. Voglio dire che ultimamente le live le stiamo facendo all'inizio siamo noi, io che leggo i commenti, a così, no? Come stiamo facendo mo'. Dopodiché il secondo tempo, chiamiamolo secondo tempo come è uscito su Fatto Oggi non lo so, ci sta sempre un ospite, cerco sempre ogni settimana di invitare qualche persona nuova, no? Che io non conosco, cioè che io conosco e non conosco, e così può parlare, facciamo una chiacchiera. Quindi magari dopo non vi incazzate se non riesco a leggere i commenti, ma è perché non ne potremmo leggere tu. Quando riesco a leggere, ma figuriamoci la roba quando sta pure su Guaglione Lorenzo che parleremo e quindi vabbè. Comunque detto questo, Paolo Senese, Fabri Salta, Fabri Salti, mamma Salvatore Cozzolino, vabbè no, sta riferendo a chi ha chiamato prima. Comunque io si può passare stasera, cioè non riesco manco a leggere. Lucri School, Fabri non te lo dico più, se non mi saluto abbia a buffe telefonato in coppa a Facebook. Comunque avete ragione, qualcuno di voi ha ragione perché lo dovevo salutare dai commenti del video di Facebook, avrei ragione, solo che io con tutto coro volessi salutare, però mi hanno fatto spegnere Facebook. E chi è stata? Ah, ma mi hai visto, non voglio fare il nome. Io non vi saluto, non vi via quello per mezzo di vista, perché guarda che io per esempio per interrompere la chiamata e su Vincenzo chi è morto, che così la c'è chiamata, l'ho plagiato, non l'ha già cancellato, c'è proprio, proprio che la gomma che si cancella che la matita, cioè perché se non mi fa in coppa a Facebook non mi fa salutare, non mi fa salutare quelli che mi sono dimenticato, perché avrei ragione, io mi sono scordato a qualcuno che mi ha commentato sotto video. Aspettate un attimo, si facendo su con il telefono che andava veloce, tutto il resto sempre al lato del telefono. Ciao. Allora, ecco qua Facebook, aspettate un attimo, sta. No, perché veramente mi sono scordato di salutare a chi di là, cosa incazza, una roba, fa sempre lo strunzo che dice scusa che non vi ho salutato, cose invece hanno ragione. Allora, vediamo un attimo chi mi ha discusso di salutare. Allora, Giuseppe Raffaella Amabile, innanzitutto che mi hanno scritto qua. Poi chi ci sta più? Vabbè, Marianna l'ha già salutata. Maria Salvatore, grandissima, si chiama così, non è il nome della canzone Maria Salvatore, ma è lei, che dice che non c'era da parecchio, infatti l'ha vista stasera, mi fa molto piacere se c'è. Chi ci sta più? Chi sta dove dovrei Simone Longobardi, scusami se non ti ho salutato pure a te. Che se l'ha già salutato, Angelo Muzzito Smile pure lo saluto, pure se non me l'ha chiesto mi fa piacere perché lui sta sempre, si collega. Poi saluto Enzo Amato che oggi mi ha visto a Piazza Miraglia a Napoli, ma saluto di riflesso poi non capito chi era, però lui me l'ha scritto qua, mi fa piacere che me l'ha scritto. Chi c'è sta più? Gianni Pisani, scusami Gianni Pisani perché saluto amici non ti scusa che la davo rimanette male, hai ragione, ma io poi non lo faccio apposta, non è cattiveria, ma veramente non riesco a salutare. Chi è qua? Saluto Valerio Baldanza, pure lui, non mi voglio scudare nessuno. Chi c'è sta? Brunetti, Giovanni saluto il trio di Afragola, Jenny Bianco, Raffaele Tuccillo e Alfredo Dulvi, pure se non so merda Alfredo Dulvi perché lui lo sa. Francesco Topa, si chiama così, lo saluto. E chi c'è sta più? Ivano Veneruso dice saluto a me e a Ciro Soriano e saluto pure lui.
ma io penso che l'hai salutato tutto quanto, mo facciamo modo di salutare amici. Comunque Antonio Donofrio dice la prossima live chiama Tony, Tammaro o Gigione, poi fosse veramente una live spettacolare, a parte, cioè con uno dei due, manco con tutti e due perché sarebbe il top, però pure uno dei due, soprattutto Gigione, voglio dire, con tutto rispetto per Tony Tammaro, che io per me è un idolo, però Gigione voglio che tra l'altro a Giuisca mi pare fa pure un film Gigione, non mi voglio sbagliare, ma l'ho letto da qualche parte, un film di Gigione che è veramente un massimo. Allora, Alessandro Maramaldi, Cielo, sono quello che ti ha fatto il fotomontaggio di Superman, aspetta un attimo, ci penso un commento, voglio si massare stasera, non riesco a leggere i commenti, veramente. Allora, sono quello che ti ha fatto il fotomontaggio di Superman, che la maglia LMT, bellissimo. Posso farti qualche altro fotomontaggio? Ah, si mostro, ma che ben vengano, Alessà, anzi, ti ringrazio per quello là che ha messo pure come fotoprofilo, perché veramente è spettacolare, super MD, e ci mi hai fatto sentire, quando tutti i bot che avevi, mi sento un supereroe, e come può fare quello che vuoi tu, anzi, io ben accetto, manna a mail, che io lo pubblico pure, perché mi piace, nel senso. Benito Vittorioso, ce lo sei pieno di soldi, telefono, webcam, no, un saluto, dopo ti mangiare. Ti saluto ovviamente, pure se ti voglio far capire che il telefono qua a 10 euro al mese e la webcam me l'hanno regalato, giusto per, capito, per far capire che non c'è sta una lira sempre e comunque, non è che ha fatto sordo. Gianmarco Anselmi, una volta ti ho visto in Cumana a Soccavo, ma io so sempre, passa sempre, cioè io so sempre da Cumana, proprio vivo nella Cumana, quindi sicuramente mi avrai visto là. Sono le 22. Lorenzo, se mi sta sentendo, Lorenzo, può entrare tranquillamente nella live. Io ti aspetto, Lorenzo. Intanto continuiamo a leggere. Pacos, c'è lui nella prossima live. Vengo io e Lino. Cristian va bene. Insieme a Maronna, perché voi mi facete esauri. Lui è Pasquale Marcello, che lo conoscete oramai, che è una casa caruta. Che ho già detto una volta che li incontrai a Napoli, ma c'è una capa tanto, voglio, ma da che voglio bene, perché, però guarda, ma non mi faccio mettere una scopa, parlando sempre, bunga, mi faccio mettere una scopa, ma ci sette domande, una retanata, sapeva a chi era rispondere, e comunque niente. Qua, Mirko Perna, grande Mirko, fratello, domani mattina vuoi venire a fare colazione da me, tanto non ci metti niente, un abbraccio Mirko, voglio Mirko Perna, che sta a Londra, veramente voglio bene, lo vedo un po' a Facebook, metti fotografie di Londra, ti sono vicino, Mirko, veramente mi fa piacere che stai là, innanzitutto che stai facendo qualcosa di buono, stai faticando, non lo so che stai facendo, pensi di sì, mi fa piacere che stai vedendo pure sta live, si ti voglio bene Mirko, veramente. Simone Longobardi che dice, la webcam di prima era peggio la Conad, mo ti una webcam tale quale all'MD, no? Eh sì, forse sì, quello era veramente, quella non era che era la Conad, era proprio la Sigma, cioè per far capire, perché quella era quella del computer e quindi era UCS. Le computer le webcam incorporate del computer fanno schifo, c'è sta niente da fare, sono proprio e fanno piffà. Allora perché ti hanno fatto la webcam, ovviamente, che la buona, che ti hanno fatto spendere i soldi, questo è là. Andrea Rega, buonasera a tutti, una domanda è che Casa Caruto ha da S1 che abita in via Sgaruppata, numero scancellato. Questo è Andrea Rega che dice sta stronzata. Comunque, Medio Oliva, veramente io sono la prima che ti ha invitato, io ho la priorità, hai ragione, fai piglia colore a papà. Tu però sei pure la prima che mi ha invitato, che è vera questa cosa, tu me l'hai detto, insieme a tuo padre mi ha invitato a mangiare, che io ti ringrazio ancora, però tu sei casavallina, cioè veramente, voglio, e sto dicendo invitatemi nelle zone queste qua, perché a Vallina, Castellammare, voglio, ma viene a fare, e non si sparagna più, a questo punto non si sparagna più. Allora, Ivan Lvz fa prima ti arrivano i commenti, sono 88 live che la mamma di YouTube non mi fa commentare. Allora Ivan in questo momento mi è arrivato perché lo sto leggendo, quindi sì. All'Icmo Bassone, voglio grandissimo, non arrivare a 3 live, all'Icmo ti devo ammonire per questa tua assenza. Buonasera Ceroi, buonasera a chi l'urinale appilato la mamma YouTube. Lui esordisce sempre con saluta tutti, saluta me, saluta tutti quanti che ci sono nella live e poi fa sempre un saluto molto particolare alla madre di YouTube che come vi ho detto prima per noi è una specie di diciamo, cesso, tra virgolette, anche senza specie. Comunque, chi è? Alberto Frascogna, sì, un mostro, grande Alberto, che te non ho conosciuto, tu qualche volta ci sei stato nelle live perché mi ricordo il tuo nome, guarda, chi giustamente Jack con la frusta dice, c'era come stai parlando bella stasera, addirittura limitrofi, io ho sempre sciorinato, perché ogni tanto nella mia
diciamo, mia cafonaggine, non so come la vogliamo chiamare, volgaraggine nella mia, non lo so, ogni tanto poi tu piezza, ogni tanto che la parolella per far capire che comunque ci sono una quarta superiore, ce l'ho, e quindi, quindi ogni tanto devo schiaffare questa quarta superiore qui in queste live. Alessio Enigma grande, ma quando hai scelto la filosofia della parola di Roberto Carlino, dello sparagno, ero indeciso tra la parola di Carlino e un'altra. Pacos, non so, ci stanno parlando di Senato, non ci capirai. Comunque, Sergio Bernardo, grande Sergio Bernardo, dalla Polonia, oggi ma stasera siamo proprio international, sono passato per salutarti, un abbraccio gelido di meno 12 gradi. Qua fa freddo pure, sta cominciando a fare poco freddo, ma 12, meno 12 gradi, stai proprio a livello del freezer la casa mia, quindi io domani abbraccio, ma domani pure un emosifone, se potessi te lo manderei. Luca Saviano, comunque saluto Sergio perché ti voglio bene e ti saluto. Luca Saviano fa prima Pitti Pull mi mancano e poi sì, hai fatto i soldi rindassi in live, ma Pitti Pull voglio intanto saluto Luca, che Luca è uno degli storici spettatori della live, perché se ricordare Pitti Pull stiamo parlando di più di un anno fa. Sì, perché dovete sapere che c'era l'usanza, cioè in queste live che facciamo noi all'inizio, dove c'era anche Piette Pull che entrava pure lui nel secondo tempo, di fare appunto lui, faceva queste poesie, che era veramente poi una cosa bella, perché ogni sera ci arriva un argomento e si piglia una mezz'ora, si mandava una bella poesia e te la faceva. E, no, Piette Pull sta buono, tutto a posto, poi è mio cugino, per chi non lo sapesse, lui è mio cugino, però stavamo a casa Cavaglione, quindi poi va innanzi a rete, un po' in Sardegna, un po' sta qua, e quindi c'è un po' da fare e non da qualche volta lo faremo, lo inviteremo. Allora, intanto sono le 22:06, non mi sto preoccupando che Lorenzo non ci sta ancora, non si riesce ancora a collegare, infatti vado un po' a Facebook e vado a vedere se è vivo, perché sicuramente ci sarà stato qualche problema o non riesce a collegarsi, questo non lo so. Essendo che mo tengo il telefonino nuovo, posso vedere la situazione dal telefono di CIM, perché mi è stata proprio appostata. Eccolo qua. Allora, Lorenzo, prima che ci dice Lore, sei vivo? Io penso che lui ci stia ascoltando, forse non si riesce a collegare, non so per quale motivo. Allora, sei vivo? Ecco qua, ci ha mandato un messaggio, vediamo che ci dice. Comunque, Vittorio Cacciavuoti, Ocello ci spiega la differenza fra la Pepsi, la Casato e la, attenzione, la Brizzicola, e la Frizzicola, voglio la Frizzicola, stiamo parlando della Coca-Cola di Fabrizio Frizzi, non lo so, l'ho mai sentita, perché cioè, tra la Pepsi e la Casato vi posso assicurare che c'è una grande differenza, però la Frizzicola non l'ho mai sentita, veramente. Ovviamente è meglio la Casato che la Pepsi. Allora, meglio Oliva, o Fabri Gianluca Grignani se ne è viste bene con Tavernello. Gianluca Gragnano, io l'ho ribattezzato perché veramente stava come Apercoke e vabbè, ma chi è sempre stata così però. Ma perché c'era quella serata che è stata vista diciamo, da tutti, non l'ho visto perché non me l'ho visto. Però, scusate, oggi mi ha mandato un messaggio vocale, Lorenzo, dimmi che dice. Poi fa, so 3 ore che sto provando a connettermi, sta cazzo di connessione non me lo consente, io dalle 9:55 che provo a cliccare, ok, mo ci riprovo. Ok, Lore, io spero che tu mi senti da qua, mi stai sentendo da qua. Dice che ci sono problemi con la connessione, non si riesce a collegare. La mamma di YouTube colpisce anche a Roma, non solo qui a Napoli. E vabbè, niente, io ci riprova, io spero che ci riesca a stare con noi questa sera, perché veramente faceva piacere conoscerlo e farvelo conoscere pure a voi, perché poi non voglio molto simpatico, fa dei video molto semplici in coppa canale, in coppa a Facebook sul suo profilo. Che cazzo, ma io proprio che cazzo, appiccia la telecamera, parla, trattando argomenti a questione, che cazzo, ma io senza chissà quali tipi di video complicati, su cose che cazzo, che a me sono simpatico. Vabbè, comunque, Simone Longobardi, a mamma che la cesse YouTube, c'era oggi su Gas come sempre l'idolo delle ragazze, ma mai stato l'idolo delle ragazze, però mi fa piacere che tu me lo dici perché non lo so. Comunque Luca Biozzo, c'ero per la Befana, fatti mettere il dentifricio, ma io ancora sul dentifricio e la calza, così quando vai a villeggiare te lo porti invece di pagarlo 3,80 €. Veramente sto fatto del dentifricio io purtroppo è stata l'unica nota negativa di quest'anno del 2015, dopodiché è stato un 2015 raro, non mi posso lamentare, però il dentifricio 3,80 €, vabbè, se è servito per salvare la Grecia dalla crisi, allora che ben venga, però
fuori esso, io comunque sui 4 euro, i 3,80 non l'ho recuperati più. Gina Lungo, c'è stai facendo troppo buchinare con sul telefono a mano, sì, voglio, ma facite mattigiano proprio perché, voglio, cioè, uno che viene da Anucessi Chistia, voglio veramente, cioè, io non lo so se lo conoscete questo telefono Samsung, te ne 100 anni, cioè, non riusciva a fare niente, ma poi guardate qua, c'è piccolino, non so, io sono mesi cercato, che ancora non riusciva a vedere un video, non riusciva a rapire una pagina, stavo male, cioè non si potevi annanzi con cose, cioè, mi ha aiutato a cattare per disperazione, cioè, mi ha cattato proprio per disperazione, e non ci posso pensare, quindi sono i primi giorni, quindi scusatemi, ma mi sento un bambino con questo giocattolo in mano, e quindi faccio mattigiano pochi, mamma mia. Allora, chi è qua? Alessio Enigma ogni tanto parte con le frasi di Rocky, non interrompere l'incontro qualsiasi cosa succeda, e mi fa casare perché poi mi fa pensare sempre a chi lo film Rocky che io mi vedrei sempre perché è troppo bello. Allora, il Dan Poetri, salutami Fabio da Pianura che è una casa caruta. Saluto Fabio da Pianura che poi tra l'altro è qui perché io sono di casa a Pianura e quindi vabbè. Domenico Marichiaro Miele, c'ero chissà perché sei ciecato, battutacce ovviamente che alludono a delle cose che non stiamo qui a dire. Ugo Flaminio ce lo può far vincere lo scudetto o Napoli a facesse una spesa Conad, guarda ti la verità, ma facesse quasi la tessera del Conad, guarda, qui lo dico e qui non mi fai annanzi, ma mi facesse veramente la tessera del Conad giusto per far vincere lo scudetto Napoli che veramente dopo 25 anni sarebbe anche il momento. C'è chi hai seguito in TV a Capodanno, dice SDF. La verità, sono stata a casa di mia sorella, no? E per la prima volta non ci hanno visto nessun programma, diciamo, di quelli là dove fanno, che ne so, allo stesso Gigi Alessio, oppure, che ne so, c'ho giocato programma Amadeus, non so se era la stessa serata o cosa, oppure discorso sul presidente, ecco, la prima volta non ci siamo visti queste cose, ma ci siamo visti Masterchef, cioè, non lo so, dall'altro lato voi state pensando, ma ci facciamo, però a casa di Sorum sulle vere Masterchef, a Gigi è stata anche una cosa abbastanza diversa dalle altre, perché tu a serie Capodanno cioè si è abituato a bere sempre Peppe, A, E, I, O, U, Y, esistono solo infatti quando poi dopo si è asciutto, si è venuta un po' lungomare a bere i fuochi e tutto questo, capo a me, no, sentivo una mancanza, no, sentivo una, ma che cazzo manca qualcosa, manca... e ma dopo mi sono venuto in capo subito le canzoni che si sentono solo a Capodanno, ovvero Peppe, A, E, I, O, U, Y, mi sono venuto tutto quel medley, mi è venuto tutto in testa dopo, perché a capo, capite, è tutta organizzata, perché tu a Capodanno che lo so, canzoni che uno si sente, diciamo, a Natale si sente sempre All I Want Christmas for You, Jingle Bell, tutto questo. Qui sono delle canzoni che uno secondo me ci ha catalogate nel cervello, che uno poi, e quindi, Lorenzo. Eccolo. Ah, finalmente, cioè, facesse un applauso, solo che non c'è l'applauso. Allora io ti sento, però non so se ti vedo. Ah no, ti vedo. Ci stiamo? Ci sta, mo te vedo. Grande. Come stai? Grande. Stavo temendo che la madre di YouTube non ti facesse collegare a questa diretta. Io ti dico, è dalle 9.55 che sto cliccando, quindi mi ho detto che mi è entrato il cancrena, quindi pensate un attimo com'è la situazione. Ci provavo, mi buttava fuori, ci riprovavo, mi ributtava fuori, ho detto che devo fare, poi ci siamo organizzati e ci sono riuscito, insomma. Non mi dici niente di nuovo, io ti credo, perché a me YouTube me ne ha fatte di cotte e di crude, e chi segue... Poi, so come i Pullman, quelli che aspetti come hai fatto il video di Roma a Bangkok che passano mai, no? Che stai là come qua così. Bravo, qua. A mamma YouTube è così, è una oramai, perché uno sa chi se la deve prendere, no? Quando per esempio YouTube ti fa questi problemi, e quindi abbiamo creato questa signora YouTube così ce la prendiamo con lei, capite? Abbiamo un capro espiatorio. Bravo. Comunque tutto a posto a te? Come? Tutto bene comunque, Urias, sì, tutto a posto. Tu tutto bene? Tutto a posto, allora, tutto a posto. Io ho accennato che noi ci siamo fatti una bella chiacchierata, ci siamo conosciuti su Facebook, l'ho accennato all'inizio,
e a Gittegato si guaglione che potremmo più o meno ci siamo trovati a parlare molto piacevolmente l'altra sera. Anche per me è la stessa identica cosa, sono stato proprio felice di aver trovato una persona con cui potessi parlare delle cose che più appunto mi interessano, condividere dei punti in comune e avere una situazione, come dire, mentale simile rispetto a sto ambaradam di cose brutte che si stanno a creare. No, sì, al di là delle cose così che non ci piacciono e cose però mi ha fatto piacere perché eravamo sulla stessa pensiero, no? Di comicità, no? Perché poi parliamo parlare di comicità, perché poi alla fine che assolutamente sì, assolutamente. Lore, ma tu non sei a Roma precisamente, no? Lore? Guarda, io ti spiego, io quando hai visto tu quando vai in vacanza fuori, quando ti dicono da dove vieni, tu gli rispondi sempre so di Roma, no? In modo tale che io purtroppo non abito a Roma, ma te lo dico zitto, guarda perché un po' è un segreto, perché veramente io, allora, ci ho vissuto un par d'anni, poi ci siamo trasferiti vicino alla Ciociaria, quindi... in provincia? Esatto, diciamo più o meno in provincia, sì. Dimmi il paese, perché poi un po' li conosco quelle zone. Il paese si chiama Piglio, cioè Morvino, il cesanese. Piglio. Cesanese del sì, Piglio, sì. Infatti da là nascono le battute, una presso all'altra, piglio un culo, piglio tutte cose colorate. Lo stiamo pozzando, non lo dico perché no, stava tutta tranquillo. C'è stava proprio a fagiolo proprio. Sicuro qualcuno l'avrà scritto piglio un culo, sicuro. Capirai. Magari pure quello. Mannaggia. No, lo chiedo sempre quando qualcuno è di Roma, perché io la scorsa settimana manca a farlo apposta, c'era un altro ragazzo come ospite che è di Roma, allora io chiedo sempre di che parte di Roma, perché ero fidanzato 3 anni con una ragazza di Roma, allora un po' la conosco Roma. Ho capito, guarda, io ti dico, praticamente quando vado all'università mi fermo da Mizia, ma appoggio là che sta sulla Nomentana, quindi si potrebbe dire Nomentana, cioè la zona che bazzica un po' di più, ecco. Sì. Comunque, vabbè, comunque si romana alla fine, nessuno lo noterebbe, almeno io. Non so, però in Ciociaria c'hanno un accento un po' più diverso, molto più diverso. Ma in Ciociaria, allora, se te dovessi parlare pigliese, il dialetto mio, manco Google Translate, cioè dicevo, guarda, ma rendo pure io perché è una cosa completamente diversa, cioè proprio, che te posso dire? I terza sono dal loco, cioè tutto una cosa brutta, rozza, a me sinceramente non piace proprio come dialetto. Poi non lo so proprio parlare, quindi metteci in conto pure questo. E quindi preferisco parlare o l'italiano o il romano, appunto. Famo romano, perché l'italiano non ancora di sempre... L'accento tuo è proprio tipicamente romanesco, si dice, no? Sì, senz'altro. Infatti qua, che ne so, capitava, no, che uscivi comunque quelli del paese, stai da parlare io pugliese, ma non mi sta perché gli dicevo io, perché voglio dire, non è che io perché abito a Piala devo parlare pugliese, no? Io rivendico le mie origini, diciamo, e le porto avanti con fierezza. Ma tu, quanti anni hai vissuto tu a Roma? Hai vissuto, penso, quanti anni tieni? Io poco, perché se siamo trasferiti, io ce n'ho 21 d'anni. Ah, c'hai 21 anni. Okay. Sì, se siamo trasferiti, ecco, ce ne avevo 5, quindi per dite, non è che ci ho vissuto tanto, però è come se tu, quando ti allontani dal luogo, cioè io arrivando qui a Piglio, non ho più sentito quella libertà, proprio come dire, interna di essere quello che voglio essere, no? Per dite, se vai a Roma, vado a Roma, ritorno, so, me stesso. Qua c'è sempre una serie di situazioni, tendi a camuffarti. Non so se riesco a spiegarmi quello che voglio dire. Un po' ti capisco, perché capisco che è tutto nato ambiente, cagnato ambiente. È un altro ambiente, altra mentalità, magari essendo un paesino medievale, ti dico, è pure una mentalità più ristretta, magari ci stanno dei concetti che per te sono normali, qua, ma che cazzo vuoi dicendo? Per dite, no? Come reagiscono, e quindi niente. Allora perché fai i video? Per evadere da questa situazione che ti sta allora, io ti spiego, a me, allora, la cosa principale è che piace far sorridere la gente. Nel senso che mi dà soddisfazione e quando vedo che comunque riesco nel mio intento è top, come si dice, no? E quindi questa è la motivazione. Poi anche per evadere un po' mentalmente, perché se io mi metto là a scrivere
e che ne so, scrivere monologhetti, pezzi, così a ragionarci, comunque è un modo per evadere dalla realtà che ti circonda, no? E fare qualcosa che ti piace. Fondamentalmente sono questi i punti principali. Poi continuo a farli su Facebook perché diciamo la mia vittoria vera sarebbe quella di condurre un tipo di pubblico abituato a una monotonia, come dire, un po' squallida e superficiale su qualcosa. Non dico che io faccio cose chissà che cazzo, no, sempre comunque cose date le basi così piane, cioè come dire, Tranquille. esatto, faccio comunque, provo a fare una comicità un po' diversa e quindi se riesco a spostare l'attenzione sul mio stile di comicità, nei coglioni, come si suol dire, no? A Oxford. No, Esatto, no. Invece là da da ci sono video tuoi, no? Te lo dissi, ma alla fine tu mi sembri, ma chi è un complimento, non è un'offesa, per carità, non ti non ti offendere, perché cioè tu mi pare tipo classico comico romano, cioè che a me per esempio mi è sempre piaciuto, che là dove parlavamo, no? Tipo, che ne so, Montesano, Patricio, no? Faccio nomi, cioè quello là, che parla, no? Che parla romano con l'accento suo, ti spiega le cose di tutti i giorni. Tu là da si spiega, hanno fatto degli effetti del telefonino, no? Le foto, allora, cioè tu si dice una cosa che uno che è vera, perché è una cosa vera, si dice a modo tuo, ci stavi mettendo le cose tue comiche dentro. E quindi cioè, una cosa classica, ma che l'è, capito? Uno che sa che cazzo si può inventare, no? Se vuole fare una cosa che vuole inventare, ma alla fine che è la comicità, cioè penso, no? Esatto. Uno dice una cosa, te la fa vedere nel suo modo, capito? Sì, è una visione appunto che tu dai alla cosa o alla situazione. È quello che fanno un po' tutti i comici, no? Brignano, Battista, ovviamente poi a modo loro che diciamoci che secondo me nella comicità conta tanto anche l'essere, cioè come sei fisicamente. Cioè se Battista era alto 2 metri non poteva essere Battista, cioè te faceva ridere come te fa ridere lui, capito? Quindi credo che anche questo influenzi... La fisicità. No, voglio dire a chi ci sta sentendo, perché hai 50 e passa spettatori che ci stanno sentendo. Cioè, buonasera a tutti, scusatemi, manco mi sono presentato e niente, io sono un videomaker agli esordi, diciamo, che ama fare video su Facebook per i motivi spiegati appunto precedentemente. Volevo ringraziare questo Big con cui sto avendo il piacere di parlare perché è veramente un grande, io te lo dico. Da Casa Caruto, no? Chiamami Casa Caruto che mi sento più a mio agio. Casa Caruto? Casa Caruta. Con la... Casa Caruta. Perdonami, Casa Caruta. Io sarei maschio, però la casa è femmina, quindi Casa Caruta. Che devo dire che è un grosso veramente, e mi fa tagliare, mi pareggia la panza delle risate veramente. Ho avuto la possibilità di vedere tutti i video che tra l'altro te l'ho detto già avevo visto ma non sapevo fossero i tuoi. Quando ho ascoltato ho detto no vabbè, per top, cioè proprio fighissimi, grande. No, ma non si prima che riescono anzi parecchi non riescono a collegare. Ma tu scrivi fatti il video di così, perché a volte uno non collega. No, esatto. È poco attento, tranne delle persone che invece si affezionano, guardano dei video diversi, altre invece sai che là guardano i video a così, no? Poi non si ricordano, magari sanno pure visto un tuo video, però poi non ti sanno a guardare buono per capire. Come? No, ti devono guardare bene per capire che sei tu quello che ha fatto quel video. Te devono inquadrare bene, certo. Comunque quello che volevo dire era a chi ci sta guardando, alla Davoti e Lorenzo ci hanno fatto un discorso sulla comicità proprio, sai, proprio serrato, un po' come la scorsa settimana pure con un ragazzo di Roma che si chiama Fabrizio, no? Pure parlavamo un po' di comicità e cose, perché alla fine sai, chi fa i video a così, no? Come li facciamo noi, nel senso non è che facciamo i documentari sugli animali, ecco, facciamo dei alla Super 4. Significa che ci piace, quindi il discorso va sempre lì alla fine, no? Va sempre in dago. No, lo dico perché noi poi stiamo parlando così, per chi c'ho altri, ci sto uscendo, belle buone parlano chiamano di comicità all'improvviso, quindi no, pure l'altra volta stava, poi arrivai pure qualche domanda così, perché poi c'era qualcuno che pure parlavamo di comicità, tutti quanti, non solo con quel ragazzo, ma pure chi ci seguiva, ecco,
quel caso quando fa dice Forza Napoli, io non lo so se tu o può dire o Che può te dire. devo dire? Non lo Essendo so, romano, sono fedele all'unica squadra di Roma, quindi a Roma. È un po', sì, no, è un no, po' complicato. per carità, ma chi sta bella e buona, so chiudo un attimo con la pagina per vedere i commenti, tu quando fagli dire Forza Napoli, fagli dire, vai giù, e ti fa a Roma, non ci potremmo fare Forza Napoli, cerchiamo di comprendere e come Mi sia. chiedo scusa, ma ne posso fare? No, ma era, cioè, come sia, tu mi dici a me, io già dice Forza Roma, non lo posso dire, ovviamente, sono Se napolitano. sei un No, tifoso, se c'hai una certa fede, non la puoi fare, cioè, proprio non esce, capito? no, no, dice Mary Oliva, una ragazza che spesso sta sempre, quasi sempre sta nelle live. L'altra volta Sì. parlando di comici, lei mi disse, lei disse Massimo Boldi, no, che la faceva ridere. Allora io ero un po', io non gli volevo Aspetta, stiamo dire parlando di comici? come? Stiamo parlando di comici? Sì, stiamo parlando di comici e allora lei disse che Massimo Boldi la faceva ridere. Io non so, rimasi Ah, un po' così, comici? perché No. Massimo Boldi, Maronna mia, a me mi faceva ridere, ma a me non mi fa ridere. Allora, però lei ha detto no, era una battuta, meno male, ma mi ha fatto saltare. Infatti, per quello adesso stiamo a parlare dei comici, capito? Perché sinceramente non gliela posso, No, cioè, no, ma Massimo Boldi una volta era molto comico, guarda, se ti vedi i film vecchi, lui era uno dei più, a me faceva ridere, però mo si è fatti vecchi, no, cioè, proprio da ma vecchio pure di mentalità. Io penso che la sua forza nei cinepanettoni, no? Perché io non è che l'ho vissuto tanto, diciamo, nel senso che so che ha fatto tipo programmi con Nino Frassica, se non sbaglio, forse pure no, guarda, non ricordo bene, tipo Drive-In, avanti, insomma, perché ogni tanto mandano spezzoni così, no? Su altri canali, però penso che la sua fortuna in parte sia dovuta a De Sica, cioè la possibilità di avergli fatto da spalla, secondo me, nei cinepanettoni, e là c'era la coppia che funzionava, ma secondo a me. parte Cinema Nettuno, no, a parte Cinema Nettuno, ma Massimo Boldi era per me però, era un grande comico, ma all'epoca quando per esempio, sai, all'epoca erano giovani lui, Teo Teocoli, Mm. poi Diego Abbatantuono che faceva, sai che parlava con la sua parlanti. Attola, All'epoca se ti prendi ci faccio il corso, sì, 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 sì. allora, all'epoca era uno che faceva molto ridere. Poi dopo con De Sica i primi cinepanettoni erano, la coppia si vedeva, no? Erano che cazzo, no? Facevano, poi dopo si è strafatto e alla fine non si è Infatti, distrutta pure la coppia perché era diventata troppo scimità, ma manco forse era esatto. colpa loro, era colpa dei film che non era... Ma che è la cosa che un po', cioè per esempio l'ultimo è stato un bagno di sangue, cioè una carneficina, io l'ho visto così streaming perché al cinema non ci butto manco un euro e sinceramente lascia perdere proprio, cioè ti giuro, ti senti pure preso in giro, battute di una demenzialità tale che dici, "Oh, ma che me sto a vedere, cioè, Sì, che no, magari vanno bene per chi è un po' più piccirillo, sai, che comunque ride di cose un po' più sì, così, certo, leggere. certo, Però poi a un certo punto, perciò io dico, è sempre soggettivo alla fine. Senti, assolutamente sì. dice Paolo Peluso, Cerro, fallo parlare un po' napoletano, guarda, io No, veramente... vi prego, no. A parte che ho la paura proprio di sminuirlo. No, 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 no. Guarda, io vi prego, non si può proprio fare, non so fare, raga. No, Però no. prima le hit buone, e ti piglio un culo, cioè c'è da le hit buone, eh. Come? E prima, parlando del tuo paese che si chiama Piglio, tu hit buone, piglio un culo, l'hai detto bene, Ah, piglio in un the culo. culo. Ok, meno male, va. Io speravo non si sentisse, dico, vabbè, poi dico a bassa voce, magari mi sento, invece... mi No, fa no, piacere no. che sei riuscito a dirlo bene. Le hit Mannaggia. anche perché il romanesco è quasi simile, no? Piglio, come si dice il romanesco? No, piglio se dice piglio al culo se dice, detto proprio... Bravo, alla fine stiamo là, più o Sì, meno. sì, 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 non è che... No, ma io il napoletano lo adoro, cioè il dialetto napoletano è il top, cioè è fantastico, è meraviglioso. Io metterei romano, napoletano, toscano, basta, cioè questi so, ma proprio perché c'è proprio della comicità dentro, insita, capito? Non c'è un napoletano antipatico, cioè ci può pure sta, ma è difficile trovarlo, cioè è proprio una cosa di indole, che c'è dentro, come il romano, cioè i romani pure alla fine, cioè, se gli piace, come dire,
so caciaroni, ma in maniera, diciamo, nel senso bello del termine, no? Sì, ma guarda che noi spara una strunzata, no? Mo c'è tanta, sono successe tante cose tra romani e napoletani per via delle tifoserie, tutte queste cose. Il calcio Però che... io per esempio, sarà perché a me non me ne fotto proprio, cioè nel senso che a me non mi piace la violenza, queste cose qua. Però Assolutamente d'accordo. a prescindere da queste cose, ho sempre visto i romani napoletani quasi non uguali, no, però, non uguali, su certe, sono molto diversi, però hanno delle cose in comune, tipo per esempio, non lo so, i soprannomi, sai che voi mettete tanti soprannomi, a me mi fa... Perché Ciotta, sì, sì, pure voi, Olonga, sì, sì, è vero, è vero. Per esempio, queste cose, no? Queste cose che proprio ci pare tipo che cazzo, una cosa che ci sta, i romani ce l'hanno molto, eppure qua a Napoli, i soprannomi, c'è una cosa su fatti di soprannomi. E poi I soprannomi sull'orgoglio, sono fondamentali. sì, eppure sull'orgoglio della, diciamo, del cittadino, no? Diciamo, quasi della patria, perché siamo quasi patriottici però sulle nostre città, no? Sull'Italia. Per voi siamo sentiti romani, noi ci siamo napolitani, cioè magari Certo. in altre città pure, sì, però a Napoli e Roma c'è più questa identità, È no? verissimo, è verissimo. C'è proprio una fierezza di patria, cioè è proprio di portare alta la patria, insomma, cioè, è proprio una cosa che senti dentro in maniera forte. E è bellissimo questo, secondo me, una cosa molto bella. Purtroppo è vero anche quello che dici tu, che spesso si creano scontri o diverbi tra napoletani e romani, ma soprattutto dovuti a un fattore calcistico che io sinceramente proprio non condivido. No, Non, pure perché veramente poi uno fa e poi si tende a fare di tutto un'erba un fascio. Ecco. Io per esempio sono stato a lavorare proprio a Roma, no? Sono stato a lavorare ho fatto animazione in un villaggio per 2 anni sono stato. E sì. stavano tutti romani, Con che compagnia? tutti romani. Con chi... Si chiamava Country Club, sta a Ostia, io non so se lo conosci, cioè vicino a Ah, Ostia, del Fusano si chiamava. sì. Eh, Cioè, Ostia... Sì, sì, ho capito eh, più o meno. un paesino prima di Ostia, comunque, Castelfusano, Castelpalocco. Ah, ah, sì, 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 sì. Allora, sta così, Steve, a così napolitano, poi non so, ci sta Mattarella, la residenza estiva di Sì, sì, sì. Mattarella, così, il Presidente della Repubblica. Diciamo. E sono state 6 mesi romane, no? All'inizio diceva da Maronna, Steve, sai, io ero napolitano, l'animatore napoletano, tutti romani, e così mi vedevano, sai, con un occhio, perché poi uno si pensa sempre che i napolitani vanno a fare i furbi e cose. Io a me me ne fotto proprio, perché poi faccio a fare capire che non sono motivo, cioè io sono tranquillo, ma perché... Allora, però poi dopo, Purtroppo, devo dire la verità, ci volle un po' per entrare in confidenza, per farsi volere bene, devo dire la verità. Qui per esempio a Napoli è un po' più facile, nel senso che qua per esempio subito ti adottano, no? Nel senso che subito vieni a casa, vieni là, invece a Roma un po' meno, però dopo veramente poi ti prendono a cuore, però ci vuole un po' più di tempo. è vero quello Almeno che dici. a Roma è Purtroppo, capitato a purtroppo me, è vero. Purtroppo no, no, è vero quello che dici, purtroppo, perché se crea una sorta di... cioè uno è prevenuto subito, è napoletano, quindi purtroppo anche secondo me un ruolo molto negativo lo gioca l'informazione, tra virgolette, no? Perché in televisione di Napoli purtroppo senti magari, che ne so, sempre quelle zone così, e cose malfamate, quindi cioè uno che non conosce, perché purtroppo è ignorante da questo punto di vista, lo porta a fare tutta l'erba in fascio. Invece uno dovrebbe stare a contatto con la gente, con i napoletani, e capire che se la taglia dalla mattina alla sera, che si deve leggere la eh. panza dalle risate. Quindi è... Perché poi noi non lo diciamo spesso, oppure vedi mo perché Sammy e te, perché siamo veramente tranquilli, però uno si è anche molto simpatico a vicenda. Questa è una cosa che io ho sempre notato e mi ha sempre fatto piacere, che quando poi tu stringi un po' di amicizia, magari io te vedi, non siamo amici, però ci siamo conosciuti, ecco, però quando c'è quel pizzico di amicizia, diciamo, che ti conosci, si sa sempre, a me mi fa molto piacere che al romano ha sempre fatto molto ridere, è sempre stato molto simpatico il napoletano, eppure un napolitano, fondamentalmente un romano c'è sempre stato simpatico, cioè, perché a me per esempio mi è sempre stato simpatico, Questo capito? infatti io te l'ho detto, cioè la comicità, in qualche modo, secondo me, se ritrovano le comicità, si uniscono, c'è anche il modo di dire le cose, che il romano su alcune cose forza, no? Fa uscire proprio
il dialetto, quello figo, proprio quello verace, diciamo. La stessa cosa il napoletano, magari per esempio mi viene in mente il video, quello che hai fatto di Capodanno, no? Io ci auguro un buon Capodanno, ma non lo so fare perché ogni pure, e che fai una battuta finale che dici, o prossimo anno c'è la casca la casa in capo, come lo dici, c'è proprio la... Cioè, Sì, mi ci ritrovo, nel senso che... come se fosse il vostro coatto, tra virgolette. Esatto, bravissimo, hai centrato proprio il punto. Proprio che è centrato. Esatto. Perché veramente ci ho sempre notato una certa frequenza, tra queste due popolazioni che veramente poi sono diverse, però in coppa c'è frequenza stanno, che è una cosa particolare, che è una cosa molto particolare, sulla fantasia, sulla creatività, Sì. molte cose, perché poi... Ma infatti, senza levare niente a nessuno, i comici migliori vengono proprio da queste due città, insomma, cioè quelli che sì, la maggior parte almeno. Per me personalmente, per me però, per me sì, perché a me, con tutto rispetto, guarda, a me per esempio, tu prima mi dicevi i toscani, ecco, a me i toscani mi fanno proprio ridere, però sarà un fatto mio, per carità, è un fatto mio, però a me proprio i toscani non mi riescono a far ridere, Panariello, un po' sai chi ma mi è molto simpatico, però, sì, bravo, mi è molto simpatico, Piraccione è simpatico, però da qui a farmi ridere, ma sto parlando proprio, sai, di risate, come parlavo di pancia, sai, quelle cose che parlavamo Ride pancia, sì. Bravo. No, sono simpatici perché hanno quella parlata simpatica, pure Carlo Conti, che non è un è simpatico, no, Carlo Conti? Perché comunque, che cazzo, sorridente, felice, come dire, positivo. Sì. Hai già capito, Kate? Tu non... No, dico, abbronzato, felice, sorridente. Sì, certo. È il primo aggettivo, mi sono dimenticato. Prima di essere Carlo Conti. È abbronzato, poi Carlo Conti. Bravo, dai, avresti capito come. Però poi i Fiorentini a me, Benigni pure grandissimo comico, cioè proprio, ma forse è l'eccezione, Benigni, forse è l'eccezione di quelli là che ti facevano ridere quando all'epoca facevi le sue entrate, quelle sue cose. Sì. Ha sempre fatto un modo innovativo, diciamo, televisione, ha sempre apportato tanta originalità, tanto cuore, tanta passione in quello che fa, e sono cose che trasparono comunque agli occhi di chi li vede, queste sono evidenti, insomma. Benigni è un colosso, è grande, però io sono d'accordissimo con quello che dici, nel senso che ride dei cori, no, Toscano, una risata della strappa, Panariello magari, no? Pieraccioni, io ho visto il film nuovo dei Pieraccioni, sinceramente molto deludente, anche se magari ci spaziamo pure un po' così dei cinema, parliamo un po' di tutto, ammischiamo un po' di tutto, no? Così cerchiamo di... No, io non me l'ho visto, più... non lo so, non me l'ho visto, quindi non lo so. Sì, no, ma ti dico, ma non è il Pieraccioni magari dei film prima, cioè si vede proprio che molla un po', cioè stanno battute meno potenti, meno penetranti, che si vede che sono buttate un po' là, e quindi, ma la comicità in sé sta perdendo parecchio, secondo me, in Italia, cioè... Ma diciamo che per quanto riguarda Pieraccioni, secondo me le sue cartucce, quelle là forti, la sparate nei primi film che erano veramente piacevoli, belli, che ancora oggi se te li vedi. Il Ciclone, sì. Qualche altro film pure che non mi viene un titolo, ma comunque molto belli. Ma magari sai, poi pure l'altra volta facciamo questo discorso, a volte un comico a questi livelli, no? Diventa commerciale, diventa che deve fare il film perché magari a produzione glielo impone, hanno contratti che magari 3-4 anni devono fare un film all'anno, magari queste cose, e quindi ci vanno a perdere, ecco. No, ho visto su YouTube un commento, perché anche l'altra volta lo dissi a Pio, praticamente noi diciamo Casa Caruto, no? Come ti ho detto prima, Casa Caruto sarebbe una Casa Caruto, questo intercalare, no? Questa specie di intercalare, ho capito. Sì, è un tormentosi, una Casa Caruto, no? Per non dire altro, no? Perché magari tu dici, sì, non so, i romanesco, quale parolaccia potete usare? Cioè, un aggettivo praticamente, diciamo una sorta d'aggettivo, cioè sì, una Casa Caruta. Tradotto è Casa Caduta, cioè nel senso italiano Casa Caduta.
metaforicamente, tu praticamente una casa caduta e immaginatela, no? Una casa senza tetto, quindi tu sei una persona che non offre riparo, no? Cioè, Ho capito, uno non sfollato, servi. un vagabondo, Eh, diciamo, cioè, per dire... non servi, c'è uno che non servi, come ci fai capire? Che poi può essere usato come jolly per tutte le cose, perché sembra che sai, io e te abbiamo un appuntamento, tu fai tardi, allora fai tardi di Sei mezz'ora. fagiano, capito? A Roma si dice sei fagiano, sei, Ah, sei ah, fagiano. e qua volevo arrivare, volevo capire a Roma come si riceve, cioè tu come lo Sì, sì. fagiano. Fagiano, sei un fagiano, sei, sì, sei un coglioncello, no, coglioncello no, magari più fagiano, fagiano credo sia il termine più, cioè, che identifica più la cosa. Un fagiano non è un uccello, non è un uccello un Sì, fagiano. sì, sì, non si sa perché però si vede che il suono, no? Fagiano, dà l'impressione di essere uno che un po' coglioncello, capito? Perché dipende come lo dici, sei un fagiano, sei un fagiano. No, che è bello, effettivamente come suono mi piace, faccio come lo dite voi, come lo dite voi, cioè, ti riempie la bocca, quindi a me piace dal punto di vista cacofonico, Cioè, però Faggiano, tu sai, mi fa immaginare, magari è che un cavolo po' significa? italiano, non Sì, ce cioè, l'ho non c'è, presente. quindi non c'ha senso, capito? Così, Mangia, per il fagiano si fagiano, mangia, è quell'uccello che si mangia. bravo, sì, sì, si mangia pure, volendo dove pure mangiare, sì, sì. Diciamo che non è proprio male allora, no, perché comunque si mangia, quindi magari Esatto, esatto. invece Hai sempre ragione. la casa caduta è quasi usabile, capito? Certo, quella te la puoi mangiare invece, è poco commestibile. Lo fa già tu mangi più o meno, e quindi sì, infatti no, dice Mary Oliva che Pio, quel ragazzo stavolta non lo seppe, non ha saputo dirlo, ci disse zolletta de merda. Beh, è una cosa sua, è una cosa sua, Come? zolletta de merda, però è una cosa sua, non è una cosa romana. Zolletta. Vabbè. Senti, allora ti dico, qualcuno chiede, Antonio per lo più, Sì. Antonio Donofrio, ma è una domanda che avevano fatto pure prima. Sei mai stato a Napoli? Tu sei mai venuto qua a Napoli? A Napoli io purtroppo ancora non ci sono stato. Ci dovevo andare quando è? Un mese fa con un amico mio. È successo che c'è avuto un imprevisto. Guarda, proprio capito, treno, organizzato cose, partimo, zero. Poi imprevisti nel de mezzo e quindi lui alla fine è partito con un amico suo e io come un coglioncello, come un fagiano, per ritornare a tema, capito? Sono rimasto a casa. E E quindi magari spero... eri un fagiano, venivi volando, però vedi, un fagiano non è proprio... Giusto, non ho sfruttato la qualità, è vero. ha già trovato, devi trovare qualche altra cosa che fagiano ha ancora delle possibilità. È vero, deve essere qualcosa Forse di più cattivo, diciamo, è vero. sì, più inutile, capito? Più inutile. Il fagiano dove mangiava a volare, è quasi positivo. Cioè, detto in fagiano è un complimento diventa, quindi non va bene. Cioè, teoricamente ce ne abbiamo pure un altro. o Ci devo fagiano, pensare perché... o fagiano in effetti, allora si può mangiare, abbiamo capito che si può mangiare. Secondo, che fa? Vola, e quindi, Ora, e quindi voglio dire, poi vive. terzo, viene pure ucciso dai cacciatori, che lo quindi anche vittima, martire, il fagiano martire, capito? È positiva come cosa. Intanto se vede un uomo dietro... Tuo fratello No, no, è saluto. un amico di mio fratello, è Belfagor, che veniva a salutare, c'è stato, si è fatto... Vabbè. Belfagor, addirittura no, io non voglio, No, però... vabbè, sono stato... ok, no, c'è un impedimento, un'invasione del campo, diciamo. No, ma figurati, può anche venire con una sul fagiano, se vuole. No, ecco, se n'è andato, se n'è andato giù, è andato giù, è andato. Ok. Io veramente non sei mai stato a Napoli. Vabbè, 21 anni, non è che tu sia poi... No, però, cioè, per forza proprio, prossimamente, cioè, proprio tra poco per forza, cioè, ci devo assolutamente venire perché appunto so del mio che è meravigliosa, che ci stanno dei posti che proprio devono essere visti, no? Come quei film che non puoi aver visto, uguale a Napoli, cioè non puoi non averla vista, come si dice, vieni a Napoli e poi muori, giusto? Sì, Quindi, sì, no, no, vabbè, in effetti, ma vabbè, è bella come pure Roma, cioè sono due città bellissime che vale la pena di visitare, ma sicuramente verrai. senz'altro.
ci mangeremo un fagiano, casomai. Un bel fagiano, invece di mangiarsi la pizza, se mangiamo il fagiano, che Una C'è pizza per stato- me, una margherita e lui una col fagiano, possibilmente. Una domanda che non c'entra nulla però qua mi dice Alberto Frascogna che Sì. è forte Dzeko o Higuain, addirittura, vabbè, ma già. Higuain, te dico io. Ma no, perché però Dzeko non sta facendo manco un cazzo, dobbiamo dirlo, ma a me mi Esatto. dispiace. Ecco, questa motivazione voleva essere più quella ha detto, è quello, Higuain. Higuain, No, Higuain. non mi dispiace, nonostante Dzeko è sempre stato un grande giocatore, cioè veramente Ma qua calcola che quando è arrivata a Roma, l'apoteosi, perché ogni volta uno, i romani sai come fanno, no? Cioè sul calcio arriva uno che comunque... qua siamo pure simili, vedi? Perché ogni volta pure noi c'è Sam, ci Hai gasiamo. capito? Dei casi in partenza, che poi invece quando vedi giocare dici, oh, ma che stiamo a fare? Cioè, ma che è sta cosa? Quindi tutto l'entusiasmo va a scemare, quindi niente. Noi sempre così, Io mi ricordo, la Roma fece degli acquisti, no? Ogni volta sti grandi nomi così, poi si vede che li metti in campo, sono come i pupazzetti da Playmobil, dei Lego, che non vanno, capito? A me mi dispiace, però vidi quella bella cosa che scrisse Totti, ma pare, a meno che ne erano fake, però scrisse quella frase per dire, cioè, diede coraggio a con chi le guaglione, cioè, quando hanno tempo, 26, 26, non lo so. Sì, più o meno sì, credo di sì. Diede coraggio, disse che a Roma comunque uno all'inizio ti accoglie come magari il Papa, però poi quando sbagli tende a buttarti nel cesso, però tu abbi coraggio perché comunque poi sei forte, sei sempre stato un campione e quindi ti risolleverai. Io lo spero, anche se spero che un Napoli vinca lo scudetto e che la Roma rimanga dove È normale, insomma, è giusto. però casomai qualche gol lo può fare Dzeko, non contro il Napoli ovviamente. Senti, allora, Allora, senti, che è una domanda che io guarda, mi sono dimenticato, però te la fa, si chiama Anonymous, un nome che fa paura sì. in questo periodo. Anonymous, sì. Qual è il tuo supermercato preferito? Poi ti spiego perché. Il supermercato preferito? Bah, Tu che ne pensaci, so, pensaci 5 devo secondi perché pensare. stai rischiando, quindi vedi. Poi ti Ah, spiegherò. se mi dici così, io dico, che te dico? Fammi pensare. Supermercato preferito? Io te Eh, direi non è una domanda da Carrefour. poco, non la sottovalutare. Carrefour può andare? Sono Come? francesi, no, non è che... Come? Oddio, ma te mi hai detto supermercato? O non ho capito bene io? Di supermercato, non hai capito proprio, hai Ah, capito ok, bene. ok. Io dico, è un po' particolare come domanda. No, non è particolare, Carrefour. non è particolare. Lo stanno pure Allora, suggerendo, te lo stanno anche suggerendo nei commenti, io non so se tu li vedi come. no, io i commenti purtroppo non li posso vedere. Carrefour, può andare, che dici? Cookate, Carrefour oppure? No, solo quello mi viene in mente, perché forse la Coop, no, più Carrefour No, però. vabbè, meglio che non ti sottoponi a questa domanda perché veramente, no, perché tu devi sapere che noi siamo fans, soprattutto io sono, vabbè, io sono proprio fans dell'MD, però l'MD tu sei giustificato perché l'MD non ci sta a Roma, io so che non ci sta a Roma, l'MD. Esatto. Vedi, Non quindi è... io lo perdono, no, loro è che sia una cosa molto intima fra me e Vi chiedo chi. scusa, vi chiedo per la mia poca, come dire... Non lo potevi sapere e comunque poi effettivamente tu a Roma, cioè a Piglio, a Rosteluce, non credo Ma qua veramente. c'è sta proprio il supermercato, potevo Bravo, spostare mannaggia, quindi... penso che là lo mangiate i fagiani, secondo me. Andate a Faggiano. Esatto. No, mi rendo conto che là non ci sta l'MD, ma proprio a Roma non c'è. Infatti è una cosa che a me mi ha stupito, perché vabbè, poi magari non so che ha spiegato tutta la storia dell'MD, però poi se devi vedere i video che faccio e cose che scrivo a Facebook, poi capisci perché ci sta questa passione per questo Quindi super. è presente, immagino sia presente nei tuoi video, quindi come... Sì, è una come... specie di cime tormentone, chiamiamolo così. Ecco.
Sì, ma aspetta, è una domanda che io poi non... Vabbè, quindi lo puoi dire, forse MD lo puoi dire, non ti voglio fare Forse, forse MD, faccio pure il coro, forse MD, faccio pure il coro accompagnato. L'hanno fatto una volta. Ma l'MD è pure un'altra cosa se non sbaglio, però, capito? Cioè, Non ho capito, non ho sentito. l'MD mi pare che è pure un'altra cosa, come sbaglio? Sì, no, sì, è nata cosa pure, ma non è quello che intendiamo noi. Ok. Sì, ma c'ha questo nome un po' veramente, che insaccio quando l'hanno... Quello in effetti significa market discount, no? Però effettivamente è equivoco come nome, è stato un po'... Esatto. Chissà se è stata una genialata del marketing oppure è stata una cosa che hanno usato, manco loro hanno sbagliato e l'hanno messa. Magari ha detto Demo si sorprendono, oddio. Sì, che volevo dicere? No, si fa una domanda che praticamente non la trovi più, non me la ricordi più. Ma boh, no, giusto più. Sì, è una domanda che ti aveva fatto qualcuno che la volevo leggere, ma non me la ricordi più. Aspetta, voglio sapere se la trovo. Ma tu non riesci a leggere i commenti, Lore? Io purtroppo no, io ho il riquadrino, te vedo a te, bello, e poi mi vedo il riquadrino mio piccoletto, diciamo. Ah, vabbè, quindi te li leggo io. Sì, ma questa è un'altra cosa che io ho chiesto, ma tutte cose che mi hai chiesto, che mi chiedi a me, le hai chieste pure no, ma sai perché? Perché essendo che era di Roma, pure lui Fabrizio, allora noi a Roma abbiamo un altro idolo nostro, dopo l'MD, oppure alla pari comunque dell'MD, una specie di Dio, noi lo abbiamo idolatrato perché veramente lui per noi che sarebbe il sommo Roberto Carlino. Io penso che tu lo conosci. Ma infatti ho visto il canale, cioè il tuo profilo su Facebook, Fabrizio Ciaroli sotto Roberto Carlino. Mo allora ho collegato Sì. uno dei Lui, tanti, sì, uno dei sì, sì. Lui nacque come uno sfottò, un video che fece o sfuttetta Is, perché veramente che la pubblicità su 30 anni che l'ha fatto sempre la ci ha stessa. morbato i coglioni, cioè poi fa, cioè, Sì, sì, veramente, basta. effettivamente è stato proprio uno, forse l'unica pubblicità che non è mai cambiata nella storia delle pubblicità italiane è stata quella là. Cioè lui, io mi immagino che nella sua testa il tabù che è uscita bene e quindi sarà sempre questa pubblicità. Nonostante magari nelle sue riunioni di marketing, no, i suoi pubblicitari, ogni tanto vorrebbero cambiare pubblicità per dare una rinfrescata all'azienda, però secondo me dice no, no, no. Io mi blocca, fatevi cazzi vostra, fermatevi, c'ho saputo, ma toccate proprio. Come i vecchi, sai, tipo i nonni che non vogliono cambiare mai l'arredamento, Certo. cosa così, lo vedo così. Vabbè, poi da lì nacque tutto un amore per quest'uomo che noi, Anche fisicamente che gli vuoi dire, insomma, un bel pezzo di uomo. a parte l'abbronzatura, cioè che Carlo Conti veramente Hanno lo stesso solarium di Carlo Conti, non lo so, perché comunque no, pure... lui è un pioniere dell'abbronzatura. Carlo Conti viene dopo, secondo me. Quasi Carlo Conti è bianco in confronto a lui, questo è proprio... È una busta di latte, è una busta di latte dell'MD, ovviamente. Allora, comunque ti perdonano perché sanno che non c'era l'MD. Grazie mille, grazie. Vabbè, no, giustamente Coping Rapier, si chiama Kistrich, no, si mangia la Nutella o la Choconut, ma non ti posso fare questa domanda perché la Choconut devi sapere che è una, diciamo, è una cioccolata esclusiva dell'MD. Di Scout, diciamo, no? Giusto? Ho visto il video, pure quello. Ho Sì, visto il bravo. video. Quindi tu penso che tu non l'hai mai assaggiato, penso poco. Ma guarda, io ogni tanto c'è mia madre che va a fare la spesa ai discount, quindi va, che ne so, all'Eurospin o altri tipo questi, e io devo dire che ci stanno dei prodotti che seppure non c'è scritto Nutella, è buona uguale, cioè cose che a volte è solo il nome, no? Che rende una cosa... Poi invece se vai a assaggiare altri prodotti che magari non sono sponsorizzati così tanto, non hanno il nome uguale, sono buoni uguali, anzi, cioè voglio dire, para secondo me. Bravo, questo è il nostro motto, quello che noi cerchiamo di diffondere, diciamo, tra di noi. Poi noi Coppa Pagina Me ne troviamo di svariati, noi chiamiamo i pezzotto, infatti questa è un'altra cosa che voglio capire, come si dice a Roma, cioè tipo i pezzotto sono le imitazioni, no? Come si dice a Roma questa parola?
i pezzotti, cioè le imitazioni, quindi i tarocchi, cioè una cosa taroccata. Bravi, tarocchi, bravo. Voi dite I così, i tarocchi. il tarocco, cioè sei un tarocco, sei taroccato, farzucci, cioè sei farzo. Okay, è l'imitazione di quel prodotto, di quella cosa, no? Sì, è taroccato, vuol dire, è una cosa taroccata, quindi esatto, Ok. l'imitazione. Chiamiamo i pazzotti, la lingua qui si evolve. A me che sono anni che chiamiamo pazzotto, però capo si evolve sempre. La lingua napoletana si evolve. Comunque, chi ci sta? Vabbè, no, voglio salutare un attimo a Riccardo che dice Frank, saluti dalla provincia di Benevento, lo saluto perché non l'ho mai visto collegato. Saluta, ciao Riccardo. Tua facca simile, no? Dipende da casa, vabbè, sì, no. Tu volevi dire, Lore, hai fatto qualche video nuovo in questi giorni, qualche cosa Ma no? guarda, ho pubblicato stasera, cioè oggi pomeriggio, un video che praticamente è un po' diverso dagli altri perché ho toccato un argomento magari un po' più osé, diciamo, no? Mm. Parlo dei pratiche sadomaso, che io sinceramente nel vedere Come- due che si porcano le botte non ci trovo niente di eccitante, cioè tu non so se sicuramente magari uno con difficoltà dice io non mi vedo, magari invece si ciocca pure, però tendi a nasconderlo perché comunque è un po' una perversione, no? Uno magari si può vergognare e io l'ammetto, l'ho visti, purtroppo ve lo dico, cioè, senza che ci stanno C'è stanno delle cose. quel sito famoso che noi conosciamo. Esatto. Non l'ho mai visto come categoria, Jess, cioè, non l'ho mai... Guarda, io sai quando vai cagare in gita con amici, ste cazzate così, no? Che proprio c'è te stronzatelle. Una volta ti dico anche questa, io mi sto a sputtanare stasera, in gita mi è capitato di prendere il telefono con amici miei e chiama i canali zozzusi, come si chiamano? I canali su. Sì, sì, sì. È capitato, vi spero sta aneddoto, sta cosa. E senti quello che alle 3 di notte a una che bocce de fuori, no? Che minne de fuori, tutta bella straiata, mi fai vedere l'occhio, quello a te. Alle 3 e mezza di notte voglio vedere i tuoi occhi. Ma come si fa? Ma che te sta inventando? Ma poi a spese 10 euro allo scatto e 20 euro al minuto per Ma dire... là 100 euro, là ci parli 2 minuti, ti devi rendere casa per riparare la chiamata, ma è una cosa esagerata proprio, no, che siamo altro. No. E quindi niente, ecco, ho fatto questo tipo di video, ho toccato questa tematica, perché sinceramente non riesco a capire come fa uno eccitarsi di due che si corcano le botte, si legano come prosciutti dal macellaro, tutte quelle catene, le fruste, ma che state a fare? Non l'ho mai compreso, non l'ho mai compreso e mi ha fatto ricordare che fece in televisione in questi canali non so cosa, tipo lo fatto sex therapy, in un programma si chiama così, ogni tanto Sì, giro sui canali alla ricerca di questi programmi, ma no, proprio sfiziosi, tipo T-Max, tipo Cielo, sai, sì, sì. sì, e pesca questo sex therapy e faceva vedere proprio questi qua che spiegavano che loro proprio, cioè, loro godono questi cosi, cioè, ma cose no, stiamo parlando tipo le frustate, no? Ma proprio il fatto soltanto di indossare questi Certo, cosi lattice, la sottomissione, cioè il fatto di essere sottomessi, capito? Forse è quello che sta a nella parte, perversione. no, a parte proprio la sottomissione che a uno dice, ma forse, proprio il fatto di indossare, addirittura l'eccitazione loro è di indossare le cose in lattice, cioè fatto un, questi stanno Sì, proprio costumi forti. latte. E pensano poco che loro dicevano no, però no, questo tipo di lattice, c'è anche i tipi di lattice, loro dicevano no, io me ne accorgo, dicevano, io me ne accorgo se questo è lattice pezzotto, oppure lattice quello Cioè, là vero. deve Ma essere chi lattice, come si dice? Vero, lattice, no, duro. specificavano proprio il lattice, che deve essere un tipo di lattice molto spesso, La dove laurea. loro, ma Sono disse, laureati in lattice. ma guarda, No, veramente, ma è un mondo che cose clamorose si scoprono poi io penso che la mente umana non c'ha limiti, è pura follia, cioè si esce fuori e fanno delle cose pazzesche che vanno oltre l'immaginazione, ogni tipo di perversione proprio. Infatti cose clamorose queste sono.
No, guarda, stanno proprio fuori proprio. No, No. dice Mary Oliva, dice, ma avete mai visto Alta Infedeltà? Alta Infedeltà, a me mi è capitato ultimamente di vederlo, guarda, manca a farlo apposta, non so se l'hai mai visto. No, Eppure io non fa, l'ho mai visto. non l'hai mai visto? Pure No. una strunzata, cioè proprio cose o perché li fanno male, magari sono pure storie vere, però magari non ho capito se quelli che fanno le interviste che spiegano questa loro storia di infedeltà sono degli attori o sono quelli che l'hanno Sì, subita questa. Io spero che sono certo. degli attori perché veramente è proprio falso, cioè se tu te ne accorgi, no? Si vede proprio, no, vabbè. Ma ci stanno dei programmi che tu veramente dici, cioè, ma come fanno? Ma chi gli dà, cioè, come fanno proprio a trasmetterli? No? Ce n'è uno di Simona Ventura, no? Che su Sky ogni tanto c'è questa possibilità di go on demand che te vai a spizzare dei programmi nuovi. Si chiama tipo Contadino cerca moglie. Ma molto, è una sorta, sì, è una sorta di uomini e donne, so se, però che contadini, quindi che devono rimorchiare, no, una cosa lascia perdere, io. Quale canale? Su quale canale? Questo lo fanno su, aspetta, mi sa su Sky 1 se non sbaglio, ma non ricordo bene perché mi è capitato di vederlo così molto raramente, quindi non ti so dire preciso. Noi non ce lo Sky, ma meno male perché sennò guarda, Infatti. non scendere più perché mi mettesse a che già di Max e questi canali così ti offrono questi programmi che oggigiorno veramente se ne sfornano ogni giorno uno nuovo, sempre particolare, sempre così. Il banco dei pugni, 100 modi per morire, hai visto quello? Cose 100 modi per morire, 1000 modi per morire si chiama. mille. Io fu un periodo che me lo vedevo perché ne parlavano tutti, allora sai, io morivo perché fa morire pure a me, perché Tutto da curiosità sono andato a vedere che si sì, trattava. lo sono andato a vedere, ma io ti dico che poi faceva, me lo vedo sempre la notte, faceva le repliche, te lo Sì, giuro. Per quanto poi facesse anche abbastanza comico, perché fa sempre cose che sì. fanno un po' ridere, ma io a notte facevo l'incubo, mamma mi facevo degli incubi la notte, che mia moglie mi diceva, Fabri tu ieri hai gridato, perché io so che cazzo facevo, no? E poi a notte mi facevo No, tutti dei. no, no, ma alcuni sono imbarazzanti, cioè uno si vedi così, cioè, alcuni sono pazzeschi, che poi c'è quella voce comica, no, che gli racconta come se, che ne so, sta cosa alla sega, quello si taglia le parti basse, tranquillo, schizzi di sangue dappertutto, così come se fosse niente, capito? No, sono imbarazzanti. No, guarda, no, non mi fa ridere. Ho letto un commento di Anonymous, 1000 modi per sparagnare. Che dice, un Sì, po'. sì, che vuol dire, ma io ho visto pure quello, ci sparagna, ma me le sono viste tutte. Infatti, Grande. no, infatti una tua ne richiesto pure chiedi se conosce le tue parodie, però già su saccio che te l'hai visto, perciò non te l'ho A chiesto. voglia, a voglia, a voglia. Sei in Roma, Bangkok, Milano, Bagnola, a voglia. Ho Mi fatto hanno, vedere tutta la famiglia, si sono tagliati dalle risate. me l'hai detto, mi fa piacere. No, ma ricollegandoci al discorso di 1000 modi per morire, io non lo Sì, so, ma pare forse già l'ho già raccontato una volta in una diretta, però è uno che morì in un modo, che io ti giuro, non lo so se crederci o meno, ma penso che forse è una stronzata, non lo so. Comunque questo praticamente cosa succedeva? Che questo, questo signore era tipo drogato, come si drogava? E comunque praticamente gli finirono i soldi per la droga e quindi andò a chiedere a questo abitava in un camper, andò a chiedere al camper vicino tipo un po' di droga, non mi ricordo. Comunque gli dice, no guarda che io non la tengo la droga, non la. Comunque gli disse, però ti do un consiglio per come drogarti gratis. Tu devi odorare, guarda lo giuro, non sto scherzando, devi odorare le tue feci, cioè quando tu fai mamma. cacca devi metterti con la testa a odorare e tu sniffati questi gas, perché giustamente quello sono tutti gas, così, e tu questa roba ti fa venire capata, no? Ti fa droga. Poi chi fa Ah, questa boh, questo comincia a fare questa cosa, va in ducessa caca, fa cacca, comincia a odorare la sua merda e si sballa, diciamo, si dice. Comunque, chi giustamente comincia a cagare 3-4 volte al giorno, no? Comincia a fare cacca 3-4 volte al giorno e per a un certo punto di vista giustamente non c'ha più la cacca, no? Perché che poi cazzo caga non la tiene più a me e quindi comincia ad andare a odorare le merde degli altri nei no, bagni, vabbè. lo giuro, guarda, ma è una cosa
Io da lì in poi non me lo sono visto più, perché no, ma che schifo, io non posso restare. Quello me lo vidi perché volevo capire dove, fino a dove arrivava. Dopodiché me la No, ce l'avrei fatta. spieghi, comunque piglia odora la merda degli altri nel cesso fino a quando un giorno va a odorare la merda, la merda di uno che aveva cagato nei bagni quelli là chimici, quelli che stanno in mezzo alla strada. Ecco. Che succede? All'improvviso piglia e muore. Perché? Ma non perché gli era fatto una cagata che faceva proprio alla grande, ma non per questo motivo, ma perché la merda e tutto questo è a contatto con quella chimica che c'è nel bagno chimico, no? Quelle cose, quegli acidi che ci sono dentro a quei cessi che, sai, quelli effettivamente fanno, come dire, fanno sciogliere la merda, non lo so, il processo. Sì, sì. Non c'è il tubo, capito? Non c'è il pozzo della... Allora, risucchio, diciamo. bravo, e chi con quegli acidi mischiati con l'amme comunque lo fanno secco, perché poi ti spiega come... Assicurate il sangue. Bravo, e chi muore perché? Perché pensano poco su mongoloid era cioè ma cosa cioè, ma quello che Vabbè, dico, ma te facevano proprio vedere, cioè se vedeva questo carnava lei che faceva quest'altro. faceva questa cosa per poi, ma io dicevo, ma chi so, cioè, ma mo quello che dici, no? A parte la morte che veramente, cioè se esistesse un paradiso, un inferno, cioè veramente, immagini chi va a un paradiso in inferno, all'inferno, cioè ma chi lo accoglie? Cioè veramente, cioè, ma tu, cioè, sei stato unico, cioè a quando esiste l'umanità tu hai fatto una morte che, cioè, sei unico. Esagerata proprio. Strunzo dall'epoca del Big Bang, cioè proprio strunzo proprio nel vero senso, nel senso più completo del termine. ma fa un eghista, cioè ma come dice, per esempio, non lo so, i figli oppure non lo so, la moglie, ma come fanno a spiegare come è morto chi? Cioè questo come fanno? Dice, ma no, chi è morto perché ha durato invece, ma nemmeno gli dice chi è morto, c'è avuto un infarto, non lo so, l'hanno sparato. Roba da Mattio. Vabbè, ma a questo proposito, ecco, tu sai, no, la storia di Morandi, quello che si vocifera su Gianni Morandi, che non si sa se è una legge, se è una cosa leggendaria, se è vero, no? No, che cosa? La sai non sai diciamo, la leggenda che si è creata attorno a Morandi? Se dice che lui non risponde lui personalmente su Facebook, la cosa no, magari, no, quello è niente. No, si dice che lui sia coprofago. ma sarebbe chi che si mangia a merda. Esattamente lui sarebbe, proprio è quello, esatto, il significato del termine è quello lì, esatto. E si vocifera sta cosa. Uno dice, oh, io quello c'ha 70 anni, non gli ho mai visto una riga in faccia, qualcosa di strano c'è sta, quindi qualcosa di puzza, no? Per rimanere in tema dell'argomento. E allora dici... Non sapevo questo fatto, che si mangia a merda, cioè rimane giovane. Ma se dice che chi le feci abbiano delle proprietà giovanili che ti fanno ringiovanire, ma che cazzo ne so che si inventano? Però sta cosa non so perché è nata, capito? Non so da che è partita. Dici perché a sto poraccio di Morandi gli hanno appioppato sta cosa. E infatti sono quelle cose che te chiedi, ci dovrebbero fare un servizio sopra per spiegarci bene la situazione, capito? Infatti c'è gente che gioca, no? Sulle foto sue, che lui si dice che cioè, ogni volta rispondeva ai commenti, gli facevano delle battute tipo, cioè, richiamavano questa cosa, mo non mi vengono in mente, però c'è sempre... No, sai che è un mondo nuovo, che io non conoscevo questa cosa di Gianni Morandi, non l'avevo mai... Questa cosa del, come si chiama, coprofaghi? No. Il coprofago, sì. Forse l'avevo già sentito, però Cais che si è stata additata a Gianni Morandi, non l'ho mai sentito. No. Fa pure schifo perché penso, sai, appena metti Gianni Morandi, no? Subito la mia mente è collegata alla mano, no? La mano è dupale, che c'è una mano, c'è una pala, quindi pensa come la via fai. Mamma mia. Stiamo toccando proprio, mamma mia. Merda, sembra anche scontato dirlo che è un discorso veramente. Esatto. Però mi stai facendo immaginare che qualora un giorno, sai, uno incontrasse Gianni Morandi, cioè l'ultima cosa
Cioè, un bacio Esatto. qua e là, ma nemmeno, che schifo, un bacio qua e là, no. Sì, saluto con la manina da lontano. Ciao Gianni, autografo me lo fai scrivere, me lo fai orare. Con un piede lo saluto. Con un Mannaggia, piede, con una scorreggia lo saluto, mamma mia. davvero? Comunque, guarda, veramente... No, non la sapevo sta cosa, veramente una pagina Imbarazzante, ma c'è macabra. stanno le pagine, sì sì, su internet, se tu mi scrivi Morandico Profago c'è stanno un sacco di notizie, pagine, copiano in giro, cioè poi ovviamente c'è il lato comico della cosa, no? Perché se fosse vero uno diceva mamma mia che schifo, cioè proprio, che proprio No, è è assurdo, impensabile come cosa. è assurdo. Ma Addirittura... c'è... Sì, sì, dimmi, Dimmi, scusa. dici, no, dici tu, dici. Ah, no, che c'è sta un video che mo è stato, credo sia stato censurato, che girava su internet, si chiama Two Girls One Cup e si Ah, vedono... ma mo l'hanno scritto, proprio ora l'hanno scritto. Ah, ecco. Le figlie, le È una figlie cosa che mette in pratica quello che si sta a dire praticamente, è uno schifo tale. no, Io sinceramente... che schifo, Io mamma mia. sinceramente no, no, io sinceramente nel vederlo avevo fatto una pozza di vomito, cioè mi stava a sentire male. A fianco c'era un amico mio che si stava a mangiare le patatine, tranquillo proprio, ah carino però, ma andava indietro, e ho detto, "Ah, ma che mi va a infartare, ma che sei matto?" Lui la vita no, no, ma una cosa pazzesca, lascia perdere. Io ti auguro di non vederlo, a me pensa me lo No, dissero. spero di non vedere, ma per fortuna ancora non l'ho viste, e per No, fortuna no, no, no. A arrivati me a 20 anni fa. me lo inviarono, stavo a scuola, pensa da ricreazione, ancora mi ricordo, stavo in terzo liceo, ma arrivò un amico mio, oh, vedi il posto, video a Gagliardo, sai le cose di Facebook, è divertente, poi uno insomma mi ha detto una cazzata, non mi ha detto che era quello, vado a cliccare, perché inizialmente parte come un video porno tranquillo, che so due lesbiche, che poi però cominciano a fare i gelataglie tutte e due, piano una coppa, no, ti mangi a immaginare, basta, mi fermo perché non oso andare avanti. No, mamma mia. Ma te dico lascia perdere, lascia perdere, lascia perdere. E da lì che ho scoperto che questa cosa a loro gli procura piacere. Quindi ritorniamo, se colleghiamo alla cosa pure del sadomaso, quelli gli piace farsi frustare, a quest'altri gli Vabbè, piace, ma, capito? ma, ma a questo punto li rivaluto quelli del Sadomaso, assolutamente. Esatto, oh, ma in confronto so esatto. Mamma mia. Mamma mia. Comunque che addirittura si sta parlando proprio, stasera stiamo proprio su discorsi mai visti, mai affrontati. Ci volevo tu stasera, Lore, per affrontare questi discorsi Pensa mai. che io ho detto, ma magari non voglio dire, che ne so, non voglio risultare troppo usare brutte parole, parolacce. È venuto fuori l'argomento che... Sì, Mannaggia. vabbè, praticamente abbiamo provocato che giustamente c'è stata un'altra storia di una che dice che si è infilato un cetriolo in quel Sì. posto, ma è morta. È una cosa, Ah, Madonna, che era? Norco era? No. non lo so. Impressionante. Comunque, una live degenerata, come dice Antonella Lella, giustamente, che veramente... Chiediamo scusa, chiedo umilmente scusa a tutti, bella figura che ho fatto, però ecco poi vedi nel parlare escono fuori più argomenti e ma bisogna poi, spiegarli a fuoco. sì, mo il top sarebbe bello e bonito mettere con un barattolo di Nutella a mangiare e continuare a parlare di altro. Mamma mia, facciamo che chiudiamo sta finestra, dai, chiudiamo sta finestra. Questa finestra veramente diciamo questa fogna, no questa finestra. Bra, giusto, chiudiamo sta foglia, mamma mia, io chiedo scusa. Poi È degenerata. una live in merda, sì, è la giusta riflessione di Ugo Flaminio, che oramai dà un titolo. Mi fa piacere che Mary Oliva, che è una ragazza che segue sempre le live col papà, dice mio padre è crollato, meno nel senso che il padre sta rumeno e non sente Ah, queste quindi, cose. mamma mia che salvata, mamma mia. Comunque Meno va, male. cambiamo argomento, va che è meglio. Completamente, completamente. Parliamo di chiesa, parliamo di religioni. Parliamo di questo giubileo che sta avendo questo Esatto, successo. esatto. Mamma No, mia.
a Boca fra poco chiudiamo perché stiamo veramente, cioè, si è fatto un orario diciamo, anche abbastanza, a quanto tempo stiamo più o meno, no? Perché poi di solito all'inizio, cioè, spesso un'oretta credo più o meno. no, sono le 11:15. No, io di solito le live le faccio sempre da solo per un'oretta. Poi quando c'è sta, per esempio, mo sto facendo questa cosa del secondo tempo con te, con qualcun altro, ecco, e quindi poi si prolunga sempre di più, ma a me mi fa piacere perché poi il tempo passa velocemente perché c'è Esatto, alla un fine. divertimento puro. Sì, sì. Infatti, per me è un piacere veramente, me la sto a tagliare proprio, insomma. Chiedo scusa veramente a tutti gli ascoltatori presenti, i telespettatori, perché sì, ci sono andati a toccare una cosa magari un po' poco pulita, diciamo, in sé, quindi magari qualcuno si può essere sentito infastidito. Chiedo umilmente scusa, spero che non vi siete fatti una bruttissima impressione di me, o è giusto che ve la siete fatta perché alla fine No, questo... no. No. Responsabilità 50 e 50 fra me e te su questo argomento che potevamo invece, vabbè, mai c'è stata una cosa diversa. Alla fine parliamo sempre di stesse cose, un argomento che veramente non avevamo mai trattato, quindi vabbè. Stasera proprio Sì, no, io veramente mi fa piacere se qualcuno ti riesce a seguire. Tu, ma tu tieni solo canale, cioè solo Facebook, non ce l'hai un canale YouTube? Sì, vi ringrazio tanto, veramente. Guarda, io mi sono messo su Facebook perché su YouTube c'ho il problema che non essendo molto bravo dal punto di vista dell'editor, no? Che video, che devi fare presentazioni, cose così, metterei un video così come lo metto su Facebook. Quindi non, cioè, l'impatto per chi sta su YouTube non sarebbe, capito, forte perché è un video fatto col cellulare. E invece su Facebook magari ancora c'è quel tipo di video, quindi più fatti in casa, homemade, diciamo, no? No, che tu si negato che la tecnologia me ne sono accorto, infatti mi sono scordato. Ma sai, È verissimo. è stato troppo. Ho inviato 300 link. No, no, per questo, peggio, attenzione, pensavo che avevi capito quello che stavo per dire, invece no, non hai capito. Quando io ti ho scritto sabato, Sì, ho capito. È un po' difficile per me venire raccontando questa. Guagliù, ve lo dico a voi, dovete sapere che sabato quando ho parlato con Lorenzo, alla fine della discussione ho detto Lorenzo, voglio invitare in una diretta live del lunedì perché mi si simpatica, parliamo, ci facciamo una chiacchierata così nella web. Il site Fabri sì, con grande piacere, ma io sto a Roma, per me è un po' difficile venire a Napoli, a città mannaggia. Chissà più casa caruta viaggio trovate, perciò mi trovavo buono a parlare con te, perché chissà è peggio di me, perché per capire che lui doveva venire qua fisicamente, cioè proprio una casa caruta, veramente. Proprio una casa caduta in quel momento. Ma un paggiano caduto e facciamo un mix. Il Faggiano caduto è proprio il top. Ha proprio spiegato. È stato bello, e poi ci ha spiegato che si poteva fare tranquillamente da casa, infatti con pigiama poteva stare comunque è stato spero che si divertito, ci siamo fatti una serata diversa, veramente io mi sono proprio tanto divertito, spero che pure il pubblico presente abbia, insomma, se si è divertito, abbia passato quest'oretta in spensieratezza, in tranquillità, si sono fatti qualche risata, qualcuno un po' di meno perché si sa, insomma, la motivazione. Qualcuno avrà vomitato anche, diciamo. Qualcuno che noi ancora doveva mangiare non lo farà più. Mamma mia. Mo mi sento abbastanza in colpa, devo dire, no? Sono un po' troppo impulsivo io, devo un attimo ragionare quando faccio le cose. No, non ti preoccupare. Lore, comunque è stato un grande piacere anche per me. Io mo me ne vado e poi capiterà sicuramente non nei prossimi tempi, però scusami un attimo sul cellulare. Assolutamente. No, mi sta suonando il cellulare, aspetta. Sì. Poi rispondo dopo. Non prossimamente, però spero di poter invitare a cada volta in futuro, sì, a te ti fa piacere. Assolutamente sì, guarda, io ti ringrazio veramente tanto per questa diretta, per aver avuto la possibilità di fare qualcosa di... Appunto, sono io che ti ringrazio a te perché mi hai accettato subito
la proposta e mi fa piacere. Assolutamente sì, anche perché ti stimo, ti apprezzo moltissimo in qualità d'artista, nel senso che ho visto i tuoi monologhi su Facebook e ho capito subito a che tipo di schiera di comici appartenessi, no? Qualcosa lontano da sto riproporre sempre le stesse cose, qualcosa di originale, di nuovo, dove c'è cervello, dove c'è sta comunque un lavoro dietro che porta poi un prodotto diverso e buono. Io ho pensato questo e quindi sono stato ben felice di accettare il tuo invito. Il merito è tutto di Roberto Carlino, che è il mio, è il mio ispiratore, il mio muso ispiratore. Non dipende da me, tutto lui, tutta la sua energia Il dell'immobile. merito di Roberto Carlino. Loreto, voglio bene, veramente, spero. Poi mi già vedi qualche video di lui, ma già fanno poco una cultura su di te, perché mi ha visto solo i video, però mi è piaciuto subito e quindi mi andrò a vedere con calma anche gli altri video. Poi mi ha pure richiesto una Ti ringrazio. Spero di riuscire a strappare qualche risata come fai te sempre con me, perché me la dai io veramente e lo sai, insomma, te l'ho sempre detto. Voglio bene. Loret, ti auguro in bocca al lupo e poi ci sentiamo un po' a Facebook, tanto stiamo qua. Va benissimo. Allora, grazie ancora, grazie a tutti per la vostra compagnia. Un bacione grande e dai tutta sempre, questo è il mio motto, dai tutta. Bello, ciao Fabri, grazie ancora. A te, grazie a te. Ciao Lorenzo. Ciao ciao. Non sapevo chiudere, non sai chiudere la live. Ah no, l'ha chiusa. No, pensavo che non sapevo chiudere perché veramente è stata più negativa di me coppa queste cose che Lorenzo, però spero che non voglio molto simpatico, l'avete visto, non voglio veramente a modo, ma io l'ero intuita da Facebook quando mi parlavo con lui, era molto piacevole. E voglio niente, ci abbiamo fatto una serata diversa, abbiamo fatto una diretta e che già dice, voglio mangiare io perché a parte mi sono ingriccato, sono in una posizione nuova, sono un po' steso e quindi sono rimasto poco bloccato che sciena, ma non fa niente. E vi saluto, voglio bene, voglio stasera eravamo parecchio, quindi mi ha fatto veramente piacere. E vabbè, ci sentiamo lunedì prossimo, lunedì alle 21:30 come sempre, e sempre un saluto a tutti quelli che si vedono la diretta dopo. E oramai è diventato proprio un tormentone questo fatto, ma io lo voglio sempre dire, non finirò mai di dirlo tra l'altro. E vabbè, voglio che stai, voglio bene, ci vedremo, buonanotte, buona no, Befano, no, quando ero prima era Befano, e che stai, vabbè, mangiate la cioccolata, facete un male panza, facete quello pure tu, state buono e buonanotte, ciao.